Doa. Naturale. Doa. Naturale. Doa. Naturale. Doa. Naturale. Coutku. Passione. Coutku. Passione. Coutku. Passione. Coutku. Passione. Karşı çıkmak. Opporsi. Karşı çıkmak. Opporsi. Karşı çıkmak. Opporsi. Karşı çıkmak. Opporsi. Meydana. Si verificano. Meydana. Si verificano. Meydana. Si verificano. Meydana. Si verificano. Yasal. Legale. Yasal. Legale. Yasal. Legale. Uzunluk. Lunghezza. Uzunluk. Lunghezza. Uzunluk. Lunghezza. Uzunluk. Lunghezza. Sürdürmek. Manteneyri. Sürdürmek. Sürdürmek. Mantenere. Sürdürmek. Mantenere. Harika. Meravigliosa. Harika. Meravigliosa. Harika. Meravigliosa. Harika. Meravigliosa. Annemle. Significativo. Annemle. Significativo. Annemle. Significativo. Yonca. Metodo. Yonca. Metodo. Yonca. Metodo. Dual. Naturale. Dual. Naturale. Tsutku. Passione. Tsutku. Passione. Karşi çıkmak. Opporsi. Karşi çıkmak. Opporsi. Meydana. Si verificano. Meydana. Si verificano. Yasal. Legale. Yasal. Legale. Uzunluk. Lunghezza. Uzunluk. Lunghezza. Sürdürmek. Mantenere. Sürdürmek. Mantenere. Harika. Meravigliosa. Harika. Meravigliosa. Annamlı. Significativo. Annamlı. Significativo. Yontem. Metodo. Yontem. Metodo. Nelle vicinanze. Yontem. Nelle vicinanze. Yontem. Nelle vicinanze. Yontem. Nelle vicinanze. Negativo. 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 Günnarda. al giorno d'oggi, forse, occasione, forse, occasione, forse, occasione, forse, occasione, oksuruk, tose, oksuruk, tose, oksuruk, tose, gücendirmek, affendere, gücendirmek, affendere, gücendirmek, offendere, teklif, offrire, teklif, offrire, teklif, offrire, teklif, offrire, karşı taraf, avversario, karşı taraf, avversario, karşı taraf, avversario. risultato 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 pacchetto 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 yakında nelle vicinanze yakında nelle vicinanze negatif negativo negatif negativo al giorno d'oggi al giorno d'oggi forza occasione forza occasione öksürük tosse öksürük tosse gücendermek offendere gücendermek offendere teklif offrire teklif offrire karşı taraf avversario avversario sonuç risultato sonuç risultato pacchetto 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 dei pc pacchetto sky dan pacchetto pacchetto par pacchetto per pacchetto unions pacchetto si roger car poles sai corri anyone Incolla. Inquinamento. Pozitivo. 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 Sahip olmak. Possedere. Sahip olmak. Possedere. Sahip olmak. Possedere. Sahip olmak. Possedere. Hamile. Incinta. Hamile. Incinta. Hamile. Incinta. Incinta. Öllemek. Impedire. Öllemek. Impedire. Öllemek. Impedire. Öllemek. Impedire. Önceki. Precedente. Önceki. Precedente. Önceki. Precedente. Önceki. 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 Passaporto Incolla Inquinnamento Positivo Positivo Possedere Hamile Incinta Unlemek Impedire Unlemek Impedire Precedente Precedente Princip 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 Prodotto URUN Prodotto URUN Prodotto Vietare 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 Confedno To Protest Dist merak To You To Gesal Andrmak Punire Gesal Andrmak Punire Satin Alma Acquista Satin Alma Acquista Satin Alma Acquista Satin Alma Acquista Nadire Raramente Nadire Raramente Nadire Raramente Nadire Raramente Gerçekleştirmek Rendersi conto Gerçekleştirmek Rendersi conto Gerçekleştirmek Gerçekleştirmek Rendersi conto Kurtarmak Recuperare Kurtarmak Recuperare Kurtarmak Recuperare Kurtarmak Recuperare Değiştirmek Değişstream Değiştirmek Sostituire Değiştirmek Sostituire Istek A richiesta Istek A richiesta Istek A richiesta A richiesta Irun Prodotto Irun Prodotto Vietare Vietare Salamak Fornire Salamak Fornire Gesalandrmak Punire Gesalandrmak Punire Satınalma Acquista Satınalma Acquista Nadire Raramente Nadire Raramente Gerçekleştirmek Rendersi conto Gerçekleştirmek Rendersi conto Kurtarmak Recuperare Kurtarmak Recuperare Değiştirmek Sostituire Değiştirmek Sostituire Sostituire Istek A richiesta Istek A richiesta Yanıtlamak Yanıtlamak Rispondere Yanıtlamak Rispondere Yanıtlamak Rispondere Gözden geçirmek. Revisione. Gözden geçirmek. Revisione. Bagno. Bagno. Marangos. Salegname. Marangos. Hakkında. Hakkında. Di. Hakkında. Di. Di. Yukarıdaki. Sopra. Önce. Fa. Önce. Fa. Önce. Fah. Anoismak. Essere d'accordo. Eşte. d'accordo. Avanti. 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 Nardese. Quasi. Nardese. Quasi. Nardese. Nardese. Quasi. Nardese. Quasi. Yanutlamak. Rispondere. Yanutlamak. Rispondere. Gözden geçirmek. Revisione. Gözden geçirmek. Revisione. Bagno. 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 Marangos. Falegname. Marangos. Falegname. Hakkında. Di. Hakkında. Di. Yukarıdaki. Sopra. Yukarıdaki. Sopra. Önce. Fa. Annesmak. Essere d'accordo. Annesmak. Essere d'accordo. Unde. Avanti. Unde. Avanti. Nardese. Quasi. Nardese. Quasi. Nardese. Quasi. Boinja. Lungo. Boinja. Lungo. Boinja. Lungo. Boinja. Lungo. Zatan. Già. Zatan. Già. Zaten. Già. Zaten. Già. Cinemek. Masticare. Cinemek. Masticare. Cinemek. Masticare. Trmensch. Escalata. Trmensch. Escalata. Trmensch. Escalata. Trmensch. Escalata. Ortak. Comune. Ortak. Comune. Ortak. Comune. Ortak. comune diario discutere tartışmak tartışmak discutere sırasında durante sırasında durante sırasında durante sırasında durante çaba sforzo çaba sforzo çaba sforzo çaba sforzo temal elementare temal elementare temal elementare temal ELEMENTARE BOINJA LUNGO BOINJA LUNGO ZATAN GIÀ ZATAN GIÀ CINEMEK MASTICARE CINEMEK MASTICARE TRMANSH SCALATA TIRMANSH SCALATA ORTAK COMUNE ORTAK COMUNE GUNNUK DIARIO GUNNUK DIARIO TARTISMAK DISCUTERE TARTISMAK DISCUTE SIRASINDA DURANTE SIRASINDA DURANTE CABO SFORZO CABO SFORZO TEMEL ELEMENTARE TEMEL ELEMENTARE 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 ESPERIENZA ESPERIENZA FARINA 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 ELEMENTARE YABANGE YABANGE STRANIERO YABANGE STRANIERO YABANGE YABANGE STRANIERO Inoltrare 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 Friggere Friggere Qualificarsi Qualificarsi Quantità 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 Funzione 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 Modesto Modesto Esperienza Un Farina Un Farina Yabang struggling Inoltrare Inoltrare Friggere Qualificarsi Quantità Funzione Modesto Garage Box Auto Profondo Ifade Frase Ifade Frase Ifade Frase Ifade Frase Omicidio Geniet Omicidio Geniet Omicidio Geniet Snuff Grado Snuff Grado Snuff Grado Snuff Grammatica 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 Yalutmak Isolato Yalutmak Isolato Yalutmak Isolato Yalnız Solitario Yalnız Solitario Yalnız Solitario Yalnız Solitario Özlemek Anilare Özlemek Anilare Özlemek Anilare Özlemek Anilare Terkitmek Abbandonare Terkitmek Abbandonare Terkitmek Abbandonare Terkitmek Abbandonare Garage Box Auto Garage Box Auto Derin Profondo Derin Profondo Ifade Frase Ifade Frase Geniet Omicidio Geniet Omicidio Snuff Grado Snuff Grado Dilbilgse Grammatica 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 Yalıtmak Isolato Yalıtmak Isolato Yalnız Solitario Yalnız Solitario Özlemek Anilare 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 Terkitmek Abbandonare Terkitmek Abbandonare Anda S restauri Bariare Anilare variare farklılık göstermek variare övünme vanteria övünme vanteria övünme vanteria övünme vanteria övünme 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 preciso tarihe karishmak zvanire tarihe karishmak zvanire tarihe karishmak zvanire tarihe karishmak zvanire ölçmek misurare ölçmek misurare ölçmek Misurare. Ölcmek. Misurare. Ad. Lamento. Ad. Lamento. Ad. Lamento. Lamento. Açlıktan öldürmek. Morire di fame. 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 Haklı tükarmak. Giustificare. Haklı tükarmak. Giustificare. Haklı tükarmak. Giustificare. Haklı tükarmak. Giustificare. Ad. Dedicare. Adamak Dedicare Adamak Dedicare Adamak Dedicare Farklılık göstermek Variare Farklılık göstermek Variare Övünme Vanteria Övünme Vanteria Incelemek Indagare Incelemek Indagare Doğru Preciso Doğru Preciso Tarihe karışmak Svanire Tarihe karışmak Svanire Ölçmek Misurare Ölçmek Misurare Ad Lamento Ad Lamento Açlıktan öldürmek Morire di fame Açlıktan öldürmek Morire di fame Haklı çıkarmak Giustificare Haklı çıkarmak Giustificare Adamak Dedicare Adamak Dedicare Eliminde Tendere Eliminde Eliminde Tendere Eliminde Tendere Eliminde Pendere allegare, dinetlemek, ispecionare, dinetlemek, ispecionare, dinetlemek, ispecionare, yokolmak, berire, yokolmak, berire, güvenli, sicuro, güvenli, sicuro, güvenli, ristabilire, geri, ristabilire, geri, ristabilire, geri, ristabilire, kazanmak, acquisire, kazanmak, acquisire, kazanmak, acquisire, izgaletmek, occupare, izgaletmek, occupare, izgaletmek, occupare, jastutmak, piangere, jastutmak, piangere, jastutmak, piangere, shupeli, sospettare, shupeli, sospettare, shupeli, sospettare, e il minde, tendere, e il minde, tendere, ilistirmek, allegare, ilistirmek, allegare, denetlemek, ispecionare, denetlemek, ispecionare, yukolmak, perire, yukolmak, perire, güvenli, sicuro, güvenli, sicuro, güvenli, sicuro, geri, ristabilire, geri, ristabilire, kazanmak, acquisire, kazanmak, acquisire, izgaletmek, occupare, izgaletmek, occupare, jastutmak, piangere, jastutmak, piangere, shupeli, sospettare, shupeli, sospettare, shupeli, sospettare, homurdamma, brontolare, homurdamma, brontolare, homurdamma, brontolare, homurdamma, brontolare, eilandirmek, intrattenere, eilandirmek, intrattenere, eilandirmek, intrattenere, baslamak, cominciare, baslamak, cominciare, baslamak, cominciare, baslamak, cominciare, tuketmek, consumare, tuketmek, consumare, tuketmek, consumare, tuketmek, consumare, idrak, comprendere idrak comprendere idrak comprendere posizione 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 accelerare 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 conserva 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 olgun maturo olgun maturo olgun maturo exiclic mancanza exiclic mancanza exiclic mancanza omurdanmo brontolare omurdanmo brontolare eilandirmek intrattenere eilandirmek intrattenere baslamak cominciare baslamak cominciare tuketmek consumare tuketmek consumare idrak comprendere idrak comprendere ier posizione ier posizione eilandirmek accelerare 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 cormak conserva cormak conserva olgun maturo olgun maturo exiclic mancanza exiclic mancanza kismek interrompere kismek interrompere kismek interrompere kismek asmak superare asmak superare asmak superare asmak superare irajat eesportare irajat eesportare irajat eesportare irajat eesportare si tawin Stima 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 Dizginlemek Trattenere Dizginlemek Trattenere Dizginlemek Trattenere Dizginlemek trattenere apprezzare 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 insistere alaglamac percepire alaglamac percepire alaglamac percepire alaglamac percepire sorumlolog sahib responsabile sorumlolog sahib responsabile Sorumlologo sahib. Responsabile. Sorumlologo sahib. Responsabile. Kabul. Riconoscere. Kabul. Riconoscere. Kabul. Riconoscere. Kismek. Interrompere. Kismek. Interrompere. Asmak. Superare. Asmak. Superare. Iracat. Esportare. Iracat. Esportare. Tahmin. Stima. Tahmin. Stima. Disginlemek. Trattenere. Disginlemek. Trattenere. Annamak. Apprezzare. Annamak. Apprezzare. Israretmek. Insistere. Insistere. Israretmek. Insistere. Alglamak. Percepire. Alglamak. Percepire. Sorumlologo sahib. Responsabile. Sorumlologo sahib. Responsabile. Kabul. Kabul. Riconoscere. Irmac. distinguere intromettersi intromettersi ödül ricompensa ödül ricompensa işkence tormento serbest bırakma publicazione serbest bırakma publicazione serbest bırakma publicazione serbest bırakma publicazione exos scarico exos scarico exos scarico tereddöt esitare tereddöt esitare tereddöt esitare vecchi sostituto vecchi sostituto vecchi sostituto vecchi sostituto airmak distinguere airmak distinguere dahil coinvolgere dahil coinvolgere izinsiz 出ese Intromettersi. Idinsiz girmek. Intromettersi. Ödül. Ricompensa. Ödül. Ricompensa. İşkence. Tormento. İşkence. Tormento. Serbest bırakma. Pubblicazione. Serbest bırakma. Pubblicazione. Exos. Scarico. Exos. Scarico. Katlanmak. Sopportare. Katlanmak. Sopportare. Tereddöt. Esitare. Tereddöt. Esitare. Vekil. Sostituto. Vekil. Sostituto. Potentiel. Potenziale. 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 Garet. Tentativo. Garet. Tentativo Trascurare Dettaglio Dettaglio Yatıştırmak Lenire Yatıştırmak Lenire Yatıştırmak Lenire Shashurtmak Confuso Shashurtmak Confuso Shashurtmak Yatıştırmak Yatıştırmak Promuovere Uyugun Corretto Uyugun Corretto Uyugun Corretto Potenziale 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 Dettaglio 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 Yatıştırmak Lenire Yatıştırmak Yatıştırmak Iatıştırmek Cap Company Gym Color Clede Nag Diffondere. Esal. Privato. Esal. Privato. Esal. Privato. Esal. privato harabe rovinare harabe rovinare harabe rovinare harabe rovinare tabacca strato tabacca strato tabacca strato tabacca strato speculazione yapmak speculare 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 durtu sollecitare durtu sollecitare durtu sollecitare durtu sollecitare exercis esercizio exercis esercizio exercis esercizio exercis Esercizio dermatolamatici ignorare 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 temsilitmek rappresentare temsilitmek rappresentare temsiletmek rappresentare gizlemek nascondere gizlemek nascondere gizlemek nascondere gizlemek nascondere dank diffondere dank diffondere özel privato özel privato harabe rovinare harabe rovinare tabaka strato tabaka strato speculasyon yapmak speculare speculasyon yapmak speculare dürtü sollecitare dürtü sollecitare egzersiz esercizio egzersiz esercizio aldırmamak ignorare ignorare aldırmamak ignorare temsiletmek rappresentare temsiletmek rappresentare gizlemek gizlemek nascondere gizlemek nascondere tam totale tam totale tam totale tam totale however sebe lusingare port portemak lusingare port portemak lusingare port portemak lusingare Eccezionale. Personalità. Usatmak. Estendere. Usatmak. Estendere. Usatmak. Estendere. Başformat. Fare riferimento. Başformat. Fare riferimento. Başformat. Fare riferimento. Fare riferimento. Gere ödeme. Rimborso. Gere ödeme. Rimborso. Geri ödeme. Rimborso. Geri ödeme. Rimborso. Oral. Orale. Oral. Orale. Oral. Orale. Oral. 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 Tam Totale Tam Totale Por portamak Lusingare Por portamak Lusingare Odenmemisch Eccezionale Odenmemisch Eccezionale Kishlik Personalità Kishlik Personalità Usatmak Estendere Usatmak Estendere Başvurmak Fare riferimento Başvurmak Fare riferimento Gere ödeme Rimborso Gere ödeme Rimborso Oral Orale Oral Orale As Pochi As Pochi Glaml Moderare Glaml Moderare Dürust Affidabile Dürust Dürust Affidabile Dürust Dürust Affidabile Assorbire. Yolver. Dare la precedenza. Yolver. Dare la precedenza. Yolver. Dare la precedenza. Yolver. Dare la precedenza. Duchenmec. Meditare. Duchenmec. Meditare. Duchenmec. Meditare. Duchenmec. Meditare. Psicologia. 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 Psicologia Uttandırmak Imbarazzare Uttandırmak Imbarazzare Uttandırmak Imbarazzare Uttandırmak Imbarazzare Sitem Rimprovero Sitem Rimprovero Sitem Rimprovero Sitem Rimprovero Otturan Residente Otturan Residente Otturan Residente Otturan Residente Direnmek Resistere Direnmek Resistere Direnmek Resistere Direnmek Resistere Ili Irisurmek Affermare Ili risurmek Affermare Ili risurmek Affermare Ili risurmek Affermare Dürüst Affidabile Dürüst Affidabile Immek Assorbire Immek Assorbire Yolver Dare la precedenza Yolver Dare la precedenza Düşünmek Meditare Düşünmek Meditare Psikoloji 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 Utandırmak Imbarazzare Utandırmak Imbarazzare Sitem Rimprovero Sitem Rimprovero Oturan Residente Oturan Residente Direnmek Resistere Resistere Direnmek Resistere Ili risurmek Affermare Ili risurmek Affermare Zannamak A riconoscere Zannamak A riconoscere Zannamak A riconoscere ammettere ammettere yaya acı çektirmek perseguitare başlatmak lanciare takleyt fingere takleyt fingere takleyt fingere takleyt fingere dolaştırmak circolare dolaştırmak circolare dolaştırmak circolare başa çıkmak far fronte başa çıkmak far fronte başa çıkmak far fronte başa çıkmak far fronte uyarlamak adattare uyarlamak adattare uyarlamak adattare benimsemek adottare benimsemek adottare benimsemek adottare benimsemek adottare tanımak riconoscere tanımak riconoscere kabunet ammettere kabunet ammettere yaya pedone yaya pedone adottare perseguitare adottare perseguitare başlatmak lanciare başlatmak lanciare takleyt fingere takleyt fingere dolaştırmak circolare dolaştırmak circolare başa çıkmak far fronte başa çıkmak far fronte uyarlamak adattare uyarlamak adattare benimsemek adottare gönder gönder sottoscrivi gönder sottoscrivi gönder sottoscrivi gönder sottoscrivi ikna etmek Convincere. Attributo. Anket. Sondaggio. Anket. Sondaggio. Anket. Sondaggio. Sondaggio. Yatırmak. Investire. Yatırmak. Investire. Yatırmak. Investire. Rallegrare. Tizahürat. Rallegrare. Tizahürat. Rallegrare. Güvenmek. Fare affidamento. Güvenmek. Fare affidamento. Güvenmek. Fare affidamento. Güvenmek. Fare affidamento. Facilmente. Iletisim kurmak. Comunicare. Iletisim kurmak. Comunicare. Iletisim kurmak. Comunicare. Iletisim kurmak. Comunicare. Ceprosik lashtirmak. Imbarazzare. Ceprosik lashtirmak. Imbarazzare. Ceprosik lashtirmak. Imbarazzare. Ceprosik lashtirmak. Gönder. Sottoscrivi. Gönder. Sottoscrivi. Iknaetmek. Convincere. Iknaetmek. Convincere. Nitelik. Attributo. Nitelik. Attributo. Anket. Anket. Sondaggio. Anket. Sondaggio. Yatırmak. Investire. Yatırmak. Investire. Tezahırat. Rallegrare. Tezahırat. Rallegrare. Güvenmek. Fare affidamento. Güvenmek. Fare affidamento. Kolaigya. Facilmente. Kolaigya. Facilmente. Iletişim kurmak. Komunikare. Iletişim kurmak. Komunikare. Ceprosik lashtirmak. Imbarazzare. Ceprosik lashtirmak. Imbarazzare. Gyanın sıkmak. Visare. Gyanın sıkmak. Visare. Gyanın sıkmak. Gyanın sıkmak. Visare. Sinir. Nervoso. Sinir. Nervoso. Sinir. Nervoso. Sinir. Nervoso. Di fronte. Di fronte. Di fronte. Di fronte. Pardon. Pardon. perdona hasta paziente hasta paziente hasta paziente hasta paziente assistant assistente assistant assistente assista assistente assista assistente programma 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 san mi sincero san mi sincero san mi sincero san mi sincero ksatlamak limitare ksatlamak limitare ksatlamak limitare ksatlamak limitare beslemek akarezzare beslemek akarezzare beslemek akarezzare beslemek akarezzare canını sıkmak besare sinir nervoso sinir nervoso karşısında di fronte pardon perdona pardon perdona pardon perdona hasta paziente hasta paziente assistant assistente assistente programma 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 san mi sincero san mi sincero ksatlamak limitare ksatlamak limitare ksatlamak limitare beslemek akarezzare beslemek akarezzare beslemek akarezzare dushlamak escludere hakiki genuino hakiki genuino hakiki genuino hakiki genuino hakiki vahsh hakiki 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 grift intricato ölümlü mortale ölümlü mortale ölümlü mortale ölümlü mortale exotik esotik exotik esotik exotik zorunlu imperativo zorunlu imperativo zorunlu imperativo zorunlu zorunlu imperativo yeterli adeguato yeterli adeguato yitarli adeguato yitarli adeguato carcelukli reciproco carcelukli reciproco carcelukli reciproco carcelukli reciproco gherkemli splendido gherkemli splendido gherkemli splendido gherkemli splendido dışlamak escludere dışlamak escludere hakiki genuino hakiki genuino vahşi selvaggio vahşi selvaggio gherift intricato gherift intricato ölümlü mortale ölümlü mortale exotik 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 exotiko zorunlu imperativo zorunlu imperativo yitarli adeguato yitarli adeguato carcelukl carcelukl reciproco reciproco gherkemli splendido gherkemli splendido parlak brillante parlak brillante parlak brillante parlak brillante juge supremo juge supremo juge supremo juge supremo atletik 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 nihay finale nihay finale nihay finale nihay finale distruttivo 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 USAC distaccato USAC distaccato USAC DISTACCATO USAC DISTACCATO DELIBERATO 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 AYRI DELIBERATO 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 SEPARATO DELIBERATO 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 Fisico. Fisic-sal. Fisico. Fisic-sal. Fisico. Fisico. Parlac. Brillante. Parlac. Brillante. Yuge. Supremo. Yuge. Supremo. Atletic. Atletico. Atletic. Atletico. Nihai. Finale. Nihai. Finale. Yıkıcı. Distruttivo. Yıkıcı. Distruttivo. Uzak. Distaccato. Uzak. Distaccato. Kastan. Kastatlı. Plen. Deliberato. Kastan. Kastatlı. Plen. Deliberato. Ayrı. Separato. Ayrı. Separato. Keder. Dolore. Dolore. Keder. Dolore. Fisiksel. Fisico. Fisiksel. Fisico. Obstinato. Cefaf. Trasparente. Sheffaf Trasparente Inoccio Ostinato Inoccio Ostinato Inoccio Ostinato Inoccio Ostinato De ne Sperimentare De ne Sperimentare De ne Sperimentare De ne Sperimentare Dechic Puntuale Dechic Puntuale Dechic Puntuale Dechic Puntuale. Maleducato. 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 GD. Serio. GD. Serio. GD. Serio. GD. Serio. Sradan. Ordinario. Sradan. Ordinario. Sradan. Ordinario. Sradan. Ordinario. Tergih edilir. Preferibile. Tergih edilir. Preferibile. Tercih edilir. Preferibile. Tercih edilir. Preferibile. Çıplak. Nudo. Çıplak. Nudo. Çıplak. Nudo. Çıplak. Nudo. Kadınca. Kadınca. Femminile. Kadınca. Femminile. Kadınca. Femminile. Kadınca. Şeffaf. Trasparente. Şeffaf. Trasparente. Inoc. Ostinato. Inoc. Ostinato. Dene. Sperimentare. Dene. Sperimentare. Dekik. Puntuale. Puntuale. Dekik. Puntuale. Kaba. Maleducato. Kaba. Maleducato. Gidi. Serio. Gidi. Serio. Sredan. Ordinario. Sıradan. Ordinario. Tercih edilir. Preferibile. Tercih edilir. Preferibile. Çıplak. Nudo. Çıplak. Nudo. Kadınca. Femminile. Kadınca. Femminile. Niyetarsis. Deficiente. Niyetarsis. Deficiente. Niyetarsis. Deficiente. Deficiente. Kesin. Preciso. Kesin. Preciso. Kesin. Preciso. Chieson. Preciso. Özdo. Conciso. Özdo. Conciso. Özdo. Conciso. Narin. Delicato. Narin. Delicato. Narin. Delicato. Narin. Delicato. Elim. Tendenza. Elim. Tendenza. Elim. Tendenza. Elim. Tendenza. Carriere. Carriera. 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 OI. VOTAZIONE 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 SCHIABITU MIMARE ARCHITECTURA ALKUSH APLAUSI ALKUSH APLAUSI ALKUSH APLAUSI ALKUSH APLAUSI NETERSIS DEFICENTE NETERSIS DEFICENTE PRECISO KESSEN PRECISO OZU CONCISO NARIN DELICATO NARIN DELICATO EYILM TENDENZA EYILM TENDENZA CARRIER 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 OY VOTAZIONE OY VOTAZIONE COLELELIC SCHIABITU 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 MIMARE ARCHITECTURA ARCHITECTURA ALKUSH APLAUSI ALKUSH APLAUSI HELICAL SCULTURA HELICAL SCULTURA HELICAL SCULTURA HELICAL SCULTURA TERMOMETRE TERMOMETRO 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 askıya almak sospendere askıya almak sospendere askıya almak sospendere askıya almak sospendere miras almak ereditare miras almak ereditare miras almak ereditare miras almak, ereditare, özellik, caratteristica, özellik, caratteristica, özellik, caratteristica, pekishtirmek, rafforzare, pekishtirmek, rafforzare, suculamak, accusare, suculamak, accusare, suculamak, accusare, bucce, bilancio, bucce, bilancio, bucce, bilancio, asur, estremo, asur, estremo, asur, estremo, asur, estremo, uzatmak, allungare, uzatmak, allungare, helikel, scultura, helikel, scultura, termometre, termometro, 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 askıya almak, sospendere, askıya caratteristica, pekishtirmek, rafforzare, pekishtirmek, rafforzare, suculamak, accusare, suculamak, accusare, bucce, bilancio, bucce, bilancio, asur, estremo, asur, estremo, uzatmak, allungare, uzatmak, allungare, cerimonia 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 rimpiangere kuruluş impresa kuruluş impresa kuruluş impresa kuruluş ulaşmak raggiungere trage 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 medya gm avaro gm avaro gm avaro gm avaro in terno ter душ Esterno Dish Esterno Equator Equatore Equatore Equator Equatore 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 Saig Stima Saig Stima Saig Stima Saig Stima Dören Cerimonia Dören Cerimonia Pishmanlık Rimpiangere Pishmanlık Rimpiangere Kurulush Impresa Kurulush Impresa Ulasmak Raggiungere Ulasmak Raggiungere Tragedi Tragedia Tragedi Tragedia Jim Avaro Jim Avaro Disoccupazione Disoccupazione Dish Esterno Dish Esterno Equator Equatore Equatore Saig Stima Saig Stima Equel Razzionale Equel Razzionale Equel Razzionale Equel Equel Razzionale Okur yazar. Colto. Muhafazakar. Prudente. Muhafazakar. Prudente. Muhafazakar. Prudente. Muhafazakar. Prudente. Radicale. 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 Sanf. Puro. Sanf. Puro. Sanf. puro saff puro bellirsi oscuro bellirsi oscuro bellirsi oscuro bellirsi oscuro est in sen strano est in sen strano est in sen strano est in sen strano aklı başında sano di mente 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 yapı Structura Aristocracia Aristocracia Akılcı Rationale Okur yazar Kolto Prudente Radicale Sanf Puro Sanf Puro Bellirsiz Oscuro Strano Strano Sano di mente Aclobaşanda Sano di mente Yapı Structura Yapı Structura Aristocrazia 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 Ucret salario salario zelo dename prova dename luke fardello banale baris apparente baris apparente baris apparente baris apparente stabilire kurmak stabilire ucret salario ucret salario schiddetti grave schiddetti grave grave herves zelo herves zelo dename prova dename prova luk fardello luk fardello diar regno diar regno o b o o banale, apparente, apparente, intero, curmak, stabilire, curmak, stabilire, sacma, assurdo, sacma, assurdo, sacma, assurdo, talep, richiesta, talep, richiesta, talep, richiesta, fornitura, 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 greggio, ham, greggio, ham, greggio, ham, greggio, cerceve telaio cerceve telaio cerceve telaio cerceve telaio cainac fonte cainac fonte cainac fonte cainac fonte corpente crepuscolo crepuscolo all gostso crepuscolo crepuscolo lil-icli consapevole, bilincile, astratto, soj, astratto, soj, astratto, soj, astratto, soj, astratto, soj, astratto, beton, calcestruzzo, beton, calcestruzzo, beton, calcestruzzo, sacma, assurdo, sacma, assurdo, taleb, richiesta, taleb, richiesta, ars, fornitura, ars, fornitura, ham, greggio, ham, greggio, cerceve, telaio, cerceve, telaio, kainak, fonte, kainak, fonte, alacakaranlık, crepuscolo, bilincile, consapevole, bilincile, consapevole, soj, astratto, soj, astratto, beton, calcestruzzo, beton, calcestruzzo, tikkaccechigi, notevole, tikkaccechigi, notevole, tikkaccechigi, notevole, kabartma, sollievo, kabartma, sollievo, kabartma, sollievo, bashtamak, conferire, bashtamak, conferire, bashtamak, conferire, bashtamak, conferire, ustrenmek, intraprendere, ustrenmek, intraprendere, ustrenmek, intraprendere, savunma, difese, savunma, difese, savunma, difese, savunma, difese, ürkek, timido, ürkek, timido, payanıklı, durevole, payanıklı, durevole, payanıklı, durevole, payanıklı, durevole, gözle çarpan, cospicuo, gözle çarpan, cospicuo, gözle çarpan, cospicuo, özümsemek, assimilare, özümsemek, assimilare, özümsemek, assimilare, arbaşlı, solenni, arbaşlı, solenni, arbaşlı, solenni, tikkat çekici, notevole, tikkat çekici, notevole, kabartma, sollievo, kabartma, sollievo, başlamak, conferire, başlamak, conferire, başlamak, conferire, ustrenmek, intraprendere, ustrenmek, intraprendere, savunma, difese, savunma, difese, urkek, timido, ürkek, timido, dayanıklı, durevole, dayanıklı, durevole, gözle çarpan, cospicuo, gözle çarpan, cospicuo, gözle çarpan, cospicuo, özümsemek, assimilare, özümsemek, assimilare, ağarbaşlı, solenni, ağarbaşlı, solenni, adı çıkmış, famigerato, adı çıkmış, famigerato, adı çıkmış, famigerato, adı çıkmış, famigerato, ince, sottile, ince, sottile, ince, sottile, ince, sottile, ode olacak, sebel? oussal見て ¡icker! dessusmek Convertire. Disprezzare. Indulgere Eschi Immemorabile Immemorabile Costruttivo Compensare Compensare Incontrare Karşlaşma Incontrare Adı çıkmış Affamigerato Ince Sottile Ince Sottile Yararlanmak Utilizzare Yararlanmak Utilizzare Dönüştürmek Convertire Dönüştürmek Convertire Küçümsemek Disprezare Küçümsemek Disprezare Şmartmak Indulgere Indulgere Eski Immemorabile Eski Immemorabile Yapıcı Costruttivo Yapıcı Costruttivo Karşlamak Compensare Karşlamak Compensare Karşlaşma Incontrare Karşlaşma Incontrare Tipik Tipico Tipik Tipico Tipik Tipico Tipik Tipico Lš 1 2 2 2 3 4 5 specializzarsi aciavurmak tradire aciavurmak tradire hükmettemek dominare hükmettemek dominare ilcar primitivo ilcar primitivo ilcar primitivo ilcar primitivo superficiale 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 avagilik aviazione avagilik aviazione avagilik aviazione navigazione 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 morale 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 intenso specializzarsi tradire dominare dominare primitivo superficiale aviazione navigazione navigazione morale morale temporaneo temporaneo shift paio shift paio tarum agricoltura tarum agricoltura tarum agricoltura tarum agricoltura fastidio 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 ocumasızlık crudeltà ocumasızlık crudeltà ocumasızlık crudeltà yerine getirmek adempire yerine getirmek adempire üretmek creare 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 Supplicare. Supplicare. Yükselmek. Yükselmek. Geçici. Temporaneo. Geçici. Temporaneo. Shift. Paio. Shift. Paio. Tarım. Agricultura. Tarım. Agricultura. Sıkıntı. Fastidio. Acımasızlık. Crudeltâ. Acımasızlık. Crudeltâ. Yerine getirmek. Adempiere. Yerine getirmek. Adempiere. Üretmek. Creare. Üretmek. Creare. Kılmak. Arrendere. Kılmak. Arrendere. Yavarmak. Yavarmak. Supplicare. Yavarmak. Supplicare. Yükselmek. Librar. Yükselmek. Librar. Ayarlamak. Regolare. Ayarlamak. Regolare. Ayarlamak. Regolare. Ayarlamak. Regolare. Agarlamak. Dissoluto. Agarlamak. Dissoluto. Sık. Rigoroso. Sık. Rigoroso. Sık. Rigoroso. Mutluvuk. Beatitudine. Mutluvuk. Beatitudine. Mutluvuk. Beatitudine. Mutluvuk. Beatitudine. Antipat. Antipatia. Antipat. Antipatia. Antipat. Antipatia. Antipat. Antipatia Reazione Atmosfera Atmosfera Uydu Satellitare Uydu Satellitare Uydu Satellitare Uydu Satellitare Ashuru Eccesso Ashuru Eccesso Ashuru Eccesso Ashuru Eccesso Gecikme Ritardo Gecikme Retardo Gecikme Retardo Gecikme ritardo ayarlamac regolare ayarlamac regolare ahlaksız dissoluto ahlaksız dissoluto sık rigoroso sık rigoroso mutluluk beatitudine mutluluk beatitudine antipat antipatia antipat antipatia reakción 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 atmosfer atmosfera atmosfer atmosfera uydu satelitare uydu satelitare aşürü eccesso aşürü eccesso gecikme ritardo gecikme ritardo kaçınlılmaz indispensabile kaçınlılmaz indispensabile kaçınlılmaz indispensabile kaçınlılmaz indispensabile Yükümlülük. Obligo. Torpil. Oracolo. Torpil. Oracolo. Mirasce. Erede. Gerekli. Essenziale. Gerekli. Essenziale. Sabit. Costante. Sabit. Costante. Sabit. Costante. Sabit. Costante. Cháresis. Incurabile. Cháresis. Incurabile. Cháresis. Incurabile. Cháresis. Incurabile. sonsus infinito irresistibile bayanılmaz, irresistibile, bayanılmaz, irresistibile, bayanılmaz, irresistibile, Kaçınılmaz Kaçınılmaz Indispensabile Yükümlülük Obligo Yükümlülük Obligo Torpil Oracolo Torpil Oracolo Mirasce Erede Mirasce Erede Gerekle Essenziale Gerekle Essenziale Sabit Costante Sabit Costante Caresis Incurabile Caresis Incurabile Sonsus Infinito Sonsus Infinito Dayanılmaz Dayanılmaz Irresistibile Dayanılmaz Irresistibile Dayanılmaz Sorak Sterile Sorak Sterile Sterile Farklı Distinto Farcl Farcl Distinto Farcl Distinto Farcl Distinto 각 Erre Particolare Erre Particolare Erre Particolare Erre Erre Particolare Erre Diplomasi Diplomazia Diplomazia Testimone Testimone Poppa Anarchia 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 Scrutinio Dikkatti inceleme Scrutinio Dikkatti inceleme Scrutinio Dikkatti inceleme Scrutinio Dikkatti inceleme Dikkatti inceleme Dikkatti inceleme Dikkatti inceleme Categoria Farcl Distinto Farcl Distinto Del Dikkasi Dikkasti Dikkati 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 Poppa Anarchia Diccatti inceleme Scrutinio Itbar Reputazione Itbar Reputazione Mahmous Sperone Mahmous Sperone Categor Categoria Categor Categoria Cadas Destino Cadas Destino Categor Destino Categor Destino Kulonom Uzo Kulonom Uzo Kulonom Uzo Kulonom Uzo istituzione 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 utilità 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 posterità prole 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 destino uso uso istituzione istituzione utilità utilità paesaggio paesaggio posterità posterità javrular prole prole congresso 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 geometri geometria geometri geometria geçici olarak kalmak soggiorno geçici olarak kalmak soggiorno sefer expedizione sefer expedizione sefer expedizione sefer expedizione orbita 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 canale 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 khanet profezia khanet profezia khanet profezia khanet syria desafi khanet 미림 khanet kamet Rapporto Arrogante Arrogante Malzeme Benzar Nello stesso modo Benzar Nello stesso modo Benzar Nello stesso modo Sefer Espedizione Sefer Espedizione Yörünge Orbita Yörünge Orbita Canal Canale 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 Profezia Canale Profezia Tahrir Devastare Tahrir Devastare Gian Can Vivido Can Vivido Ilişki Rapporto Ilişki Rapporto Kibirli Arrogante Arrogante Kibirli Arrogante Malzeme Materiale Malzeme Materiale Benzar Nello stesso modo Benzar Nello stesso modo Kimlik Identificazione Kimlik Identificazione Kimlik Identificazione Kimlik Identificazione Hayali Immaginario ¿Ayali Imaginario Hiali Thought Imaginario In ¿Imaginario Esquilide Impressionante Esquilide Impressionante Esquilide Impressionante Esquilide impressionante. Endicele ansioso Endicele ansioso Endicele ansioso Endicele ansioso Alan la zona Alan la zona Alan La zona. La zona. Si vergogna. Si vergogna. Si vergogna. Si vergogna. Atama. Assegnazione. Atama. Assegnazione. Atama. Assegnazione. Atama. Assegnazione. Esinte. Brezza. Esinte. Brezza. Esinte. Brezza. Esinte. Brezza. Getirmek. Portare. Getirmek. Portare. Getirmek. Portare. Getirmek. Portare. Diggy. Dikkat. Attenzione. D欲bver. Attenzione. Attenzione. Dikkat. Attenzione. Kymirik. Identificazione Identificazione Immaginario Immaginario Impressionante Impressionante Ansioso Ansioso Alan La zona Alan La zona Utanmış Si vergogna Utanmış Si vergogna Atama Assegnazione Atama Assegnazione Esinte Brezza Esinte Brezza Getirmek Portare Getirmek Portare Dikkat Attenzione Dikkat Attenzione Kutlamak Celebrare Kutlamak Celebrare Kutlamak Celebrare Kutlamak Celebrare Bele Certo Bele Certo Bill Certo Bill Certo Kulé Truffare Kulé Truffare Kulé Truffare Kulé Truffare University Denuncia Denuncia Ba'lamac Collegare Ba'lamac Collegare Ba'lamac Collegare Ba'lamac Collegare Contenere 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 Konushma Conversazione Konushma Conversazione Konushma Conversazione Konushma Conversazione Maliette Costo Maliette Costo Maliette Costo Maliette Costo Cred Credito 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 Cutlamac Celebrare Cutlamac Celebrare Belle Certo Belle Certo Chille Truffare Chille Truffare Colleje Università Colleje Università Shikaiet Denuncia Shikaiet Denuncia Baalamac Collegare Baalamac Collegare Contenere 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 Conversazione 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 Maliette Costo Maliette Costo Credito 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 Aldatmak Ingannare Aldatmak Ingannare Aldatmak Ingannare Aldatmak Ingannare Kararvesh Decidere Kararvesh Decidere Kararvesh Decidere Kararvesh Decidere Aizumac Partire Aizumac Partire Aizumac Partire Aizumac Baamli Dipendere Bunalimla Depresso Bunalimla Depresso Bunalimla Bunalimla Depresso Keşvitmek Scoprire Keşvitmek Scoprire Keşvitmek Scoprire Keşvitmek Scoprire Tartışma Discussione Tartışma Discussione Tartışma Discussione Tartışma Discussione Schüppe Dubbio Schüppe Dubbio Schüppe Dubbio Schüppe Dubbio Etm Formazione Scolastica Etm Formazione Scolastica Etm Formazione Scolastica Mahciup Imbarazzato Mahciup Imbarazzato Mahciup Imbarazzato Mahciup Imbarazzato Aldatmak Ingannare Aldatmak Ingannare Kararvesh Decidere Kararvesh Decidere Ayrılmak Partire Ayrılmak Partire Bağımlı Dipendere Bağımlı Dipendere Bunalımlı Depresso Bunalımlı Depresso Keşfitmek Scoprire Keşfitmek Scoprire Tartışma Discussione Tartışma Discussione Schupe Dubbio Schupe Dubbio Etm Formazione Scolastica Etm Formazione Scolastica Mahciup Imbarazzato Mahciup Imbarazzato Bosch Vuoto Bosch Vuoto Bosch Vuoto Bosch Vuoto Escit Pari Escit Pari Escit Pari Escit Pari Ans Ent S 즐ikli outsider Kasın lykli ihen As Engineering entirely As esattamente esattamente esaminare esaminare bahane scusa bahane scusa bahane bahane scusa bahane scusa fallimento adil giusto adil giusto adil giusto adil giusto resmo omea informale resmo omea informale resmo omea informale resmo omea informale bojek insetto bojek insetto bojek insetto bojek insetto boj vuoto boj vuoto esit pari esit pari pari özellikle particolarmente özellikle particolarmente kesinlikle esattamente kesinlikle esattamente muayene muayene esaminare muayene etmek esaminare bahane scusa bahane scusa başarısız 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 fallimento başarısız fallimento adil giusto adil giusto resmo omea informale resmo omea informale bojek insetto bojek insetto nirne anziché nirne anziché nirne anziché nirne anziché bir plan yapmak far un piano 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 emin olmak assicurarsi emin olmak assicurarsi emin olmak assicurarsi emin olmak assicurarsi meslek okkupazione meslek okkupazione meslek okkupazione okkupazione hapis trigione hapis trigione hapis trigione hapis trigione segreta segretario segreta segretario segreta segretario segreta segretario Silenzio Temperatura Tijanret Commercio Tijanret Commercio Tijanret Commercio Tijanret Commercio Sebze Verdura Sebze Verdura Sebze Verdura Yerine Anziché Yerine Anziché Bir plan yapmak Far un piano Bir plan yapmak Far un piano Emin olmak Assicurarsi Emin olmak Assicurarsi Meslek Occupazione Meslek Occupazione Hapis Trigione Hapis Trigione Sekreter Secretario Sessizlik Silenzio Sessizlik Silenzio Sıcaklık Temperatura Sıcaklık Temperatura Tijanret Commercio Tijanret Commercio Commercio Sebze Verdura Sebze Verdura Sen Allegro Sen Allegro Allegro Sen Allegro Allegro Daj Stretto Daj Stretto Daj Stretto Daj Ricorrere Ciare Ricorrere Ciare Ricorrere Ciare Ricorrere Durum Situazione Durum Situazione Durum Situazione Durum Situazione Zek Diletto Zek Diletto Zek Diletto Zek Di letto. Amiral. Amiraglio. Amiral. Amiraglio. Amiral. Amiraglio. Genese. Funerale. Genese. Funerale. Genese. Funerale. Genese. Funerale. tesoro tesoro ammirazione ammirazione rusa assenso rusa assenso assenso allegro dar stretto dar stretto ciare ricorrere ciare ricorrere dur situazione dur situazione zek di letto zek di letto amiral ammiraglio amiral ammiraglio rusa gennaze funerale gennaze funerale chazine tesoro chazine tesoro hayranlık ammirazione hayranlık ammirazione rusa assenso rusa assenso gillir arreddito gillir arreddito gillir gillir arreddito chazino jacket carburante carburante jacket carburante jacket carburante mobilia mobilia riparo volghe territorio volghe territorio imitazione imitazione fogliame fogliame dispetto mobilia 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 bornac riparo Baranac Riparo Völge Territorio Völge Territorio Imitazione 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 Alternative Alternativa Alternative Alternativa Yeşillik Foglame Yeşillik Foglame Önses Prefazione Önses Prefazione Yaramazlık Dispetto Yaramazlık Dispetto Calcış Pertenza Partenza Superficie Superficie Affare Essere in ritardo per Gec kalmak Essere in ritardo per Gec kalmak Essere in ritardo per Gehalet Ignoranza Cehalet Ignoranza Jehalet Ignoranza Jehalet Ignoranza Poplarità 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 popolarità popolare popolarità ma merce ma merce ma merce merce un gel predecessore un gel predecessore un gel predecessore un gel predecessore misafir perverli ospitalità misafir perverli ospitalità misafir perverli ospitalità Tratto. Calcys. Partenza. Calcys. Partenza. Yuse. Superficie. Yuse. Superficie. Pazarlık etmek. Affare. Pazarlık etmek. Affare. Geç kalmak. Essere in ritardo per. Geç kalmak. Essere in ritardo per. Cehalet. Ignoranza. Cehalet. Ignoranza. Popülerlik. Popolarità. Popülerlik. Popolarità. Mal. Merce. Mal. Merce. Öngel. Predecessore. Öngel. Predecessore. Misafir perverlik. Ospitalità. Misafir perverlik. Ospitalità. Kişi senlozellik. Tratto. Kişi senlozellik. Tratto. Provo. Raditore. Traditore. Ein. Traditore. Traditore. Ein. Traditore. Enigma Tesel Conforto Tesel Conforto Tesel Conforto Tesel Conforto Vision Visione Vision Visione Vision Visione Ihanet Tradimento Ihanet Tradimento Ihanet Tradimento Ihanet Tradimento Otlak Pascolo Otlak Pascolo Otlak Pascolo Otlak Pascolo Un Sama Un Sama Sama Un Sama Kemi Nave Kemi Nave Kemi Nave Kemi Nave EARNAC Campione EARNAC Campione EARNAC Campione EARNAC Campione Is Is Traccia Is Traccia Is Traccia Traccia Ihan Traditore Ihan Traditore Pilmege Enigma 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 Tesel Conforto Tesel Conforto Vision Visione Vision Visione Ihanet Tradimento Ihanet Tradimento Otlak Pascolo Otlak Pascolo Un Fama Un Fama Gemi Nave Gemi Nave EARNAC Campione EARNAC Campione Is Traccia Is Traccia ULUKLAMA Sonno ULUKLAMA Sonno ULUKLAMA Sonno ULUKLAMA Sonno Hasat RACCOGLIERE Hasat RACCOGLIERE Hasat RACCOGLIERE Hasat RACCOGLIERE INGILIK TATTO INGILIK TATTO INGILIK TATTO INGILIK TATTO ELEMENTO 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 SUZE Spasimo Sus Spasimo Sus Spasimo Sus Spasimo Cusus Difetto Cusus Difetto Cusus Difetto Cusus Difetto. Rivolta. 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 Popolare. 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 Temperanza. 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 Temperamento. Temperamento. Misac. Temperamento. Misac. Temperamento. Uyuklama. Sonno. Uyuklama. Sonno. Hassat. Raccogliere. Hassat. Raccogliere. Ingelic. Tatto. Ingelic. Tatto. Element. Elemento. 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 Sus. Spasimo. Sus. Spasimo. Cusur. Difetto. Cusur. Difetto. Isian. Rivolta. Isian. Rivolta. Halk. Popolare. Halk. Popolare. Ölçülürlük. Temperanza. Ölçülürlük. Temperanza. Misac. Temperamento. Misac. Temperamento. Genişleme. Espansione. Genişleme. Espansione. Genişleme. Espansione. Genişleme. Espansione. Produzione. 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 Cikta. Produzione. Bıkış. Okyata. Bıkış. Okyata. Bıkış. Okyata. Okyata. Damar. Vena. Damar. Vena. Damar. Vena. Damar. Vena Sonuc Conclusione Sonuc Conclusione Sonuc Conclusione Sonuc Conclusione Caramsar Pessimista Caramsar Pessimista Caramsar Pessimista Caramsar Pessimista Hülya Fantastikeria Hülya Fantastikeria Hülya Fantastikeria Hülya Fantastikeria Karışım Mishela Karışım Mishela Karışım Mishela Karışım Mishela Zaviksiz iş Lavoretto Zaviksiz iş Lavoretto Zaviksiz iş Lavoretto Zaviksiz iş Esperto Esperto Uzman Uzman Esperto Gernişleme Espanusione Gernişleme Espanusione Cikta Produzione Cikta Produzione Bıcış Occhiata Occhiata Bıcış Occhiata Dömar Vena Dömar Vena Sonuç Sonuç Konkluzione Sonuç Konkluzione Karamsar Pessimista Karamsar Pessimista Hülya Fantastikeria Fantastikeria Hülya Fantastikeria Karışım Mishela Karışım Mishela Zaviksiz iş Lavoretto Zaviksiz iş Lavoretto Uzman Esperto Uzman Esperto Kendinden geçme Rapimento Esperto Kendinden geçme Rapimento Esperto Pioniere Enge Pioniere Enge Pioniere Indicam Vendetta Indicam Vendetta Indicam Vendetta Quantità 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 I aslanmak Riposo I aslanmak Riposo Riposo. Autore. Pubblico. Pubblico. Seirci. Pubblico. Taht. Trono. Taht. Trono. Taht. Taht. Trono. Gölönöm. Prospettiva. Gölönöm. Prospettiva. Gölönöm. Prospettiva. Gölönöm. Prospettiva. Hayur sever. Benefattore. Hayur sever. Benefattore. Hayur sever. Benefattore. Kendinden geçme. Rapimento Rapimento Pioniere Pioniere Inticam Vendetta Miktar Quantità Quantità Yaslanmak Riposo Yaslanmak Riposo Yazar Autore Yazar Autore Sergi Pubblico Sergi Pubblico Taht Trono Taht Trono Görünüm Prospettiva Görünüm Prospettiva Hayursever Benefattore Hayursever Benefattore Kenar Kenar Mahalle Sobborgo Kenar Mahalle Sobborgo Kenar Mahalle Sobborgo Sobborgo Özür scusa unir proposta unir proposta unir proposta unir proposta fase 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 tradimento tradimento vatan hainli tradimento vatan hainli tradimento akıtmak drenare akıtmak drenare akıtmak drenare akıtmak drenare milliyet nazionalità milliyet nazionalità milliyet nazionalità milliyet nazionalità entrata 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 vorrish arrivo vorrish arrivo vorrish Arrivo. Nesli tukenmekte. In via di estinzione. Nesli tukenmekte. In via di estinzione. Nesli tukenmekte. In via di estinzione. In via di estinzione. Kenarmahalle. Soborgo. Kenarmahalle. Soborgo. Özür. Scusa Özur Scusa Öneri Proposta Öneri Proposta Fase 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 Vatanhaimli Tradimento Vatanhaimli Tradimento Akatmak Drenare Akatmak Drenare Milliyet Nazionalità Milliyet Nazionalità Girish Entrata Girish Entrata Varish Arrivo Varish Arrivo Nesli Tukenmekte In via di estinzione Nesli Tukenmekte In via di estinzione Chonluk Maggioranza Chonluk Maggioranza Chonluk Maggioranza Chonluk Maggioranza Ipogiu Traccia Ipogiu Traccia Ipogiu Traccia Ipogiu Traccia Parlamento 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 giuramento raro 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 gillir reddito gillir reddito gillir reddito gillir reddito kocama enorme kocama enorme kocama enorme kocama enorme a caccia a caccia a caccia a caccia basse pressione basse pressione basse pressione basse pressione Buzo Ghecchayo Buzo Ghecchayo Buzo Buzo Ghecchayo Chonlok Magguranza Chonlok Magguranza Ipuju Traccia Ipuju Traccia Parlamento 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 Jemen Giuramento Jemen Giuramento Nadir Raro Nadir Raro Ghegch Reddito Gelir Reddito Kocama Enorme Kocama Enorme Ağ Caccia Caccia Ağ Caccia Basınç Pressione Buzo Ghecchayo Ghecchayo Buzo Ghecchayo Basken Metropoli Basken Metropoli Basken Metropoli Basken Basen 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 Culla. Besic. Culla. Olay. Incidente. Olay. Incidente. Olay. Incidente. Olay. Incidente. Culla. Incident. Olay. Incidente. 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 Olay. Compact. Compatto. Secim. Elezione. Secim. Elezione. Secim. Elezione. Sadaka. Carità. Baja. Camino. Baja. Camino. Baja. Camino. Baja. Camino. Baja. Camino. Baja. Ministro. Baja. Ministro. Baja. Ministro. Baja. Ministro. Baja. Ministro. Baja. Metropoli. Baschken. Metropoli. Cair. Prateria. Cair. Prateria. Besic. Culla. Besic. Culla. Olai. Incidente. Olai. Incidente. Yetersizlik. Incapacità. Yetersizlik. Incapacità. Compact. Compatto. Compact. Compatto. Secim. Elezione. Secim. Elezione. Sadaka. Carità. Sadaka. Carità. Baca. Camino. Baca. Camino. Bakan. Ministro. Bakan. Ministro. Yükseltmek. Aumentare. Yükseltmek. Aumentare. Yükseltmek. Aumentare. Geri dönüşüm. Reciclare. Geri dönüşüm. Riciclare. Geri dönüşüm. Riciclare. Geri dönüşüm. Riciclare. Mesafe. Distanza. Mesafe. Distanza. Mesafe. Distanza. Mesafe. Conservazione. Depolama. Conservazione. Depolama. Conservazione. Depolama. Conservazione. Fali et olani, sahne. Scena. Fali et olani, sahne. Scena. Fali et olani, sahne. Scena. Fali et olani, sahne. Scena Gest Gesto Gest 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 Zamananda Al tempo Zamananda Al tempo Zamananda Al tempo Zamananda Al tempo Direct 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 Condutta Condutta Davranish Condutta Davranish Condutta Görünüş Aspetto Görünüş Aspetto Görünüş Aspetto Görünüş Aspetto Yükseltmec Aumentare Yükseltmec Aumentare Geridönüş Riciclare Geridönüş Riciclare Mesafe Distanza Mesafe Distanza Depolama Conservazione Conservazione Depolama Conservazione Fali etolani Sahne Scena Fali etolani Sahne Scena Gest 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 Zamananda Al tempo Zamananda Al tempo Direct Diretto Direct Diretto Davranish Condutta Davranish Condutta Görünüş Aspetto Görünüş Aspetto Colone Colonia Colone Colonia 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 En azında Almeno En azında Almeno En azında Almeno En azında Almeno Turme Decadimento Turme Decadimento Turme Decadimento Turme Decadimento Bes Stoffa Bes Stoffa Bes Stoffa Best Stoffa Stoffa Goetjman Emigrante Goetjman Emigrante Goetjman Emigrante Goetjman Emigrante Falsif Falsif Filosofia Falsif Filosofia Falsif Filosofia Filosofia Kurban Vittima Kurban Vittima Kurban Vittima Kurban Vittima Milyar Milyardo Milyar Milyardo Milyar Milyar Milyardo Silahlanma Armamento SILAHLANMA Armamento SILAHLANMA Armamento SILAHLANMA Armamento Perspective Prospectiva Perspective Prospectiva Perspective Prospectiva Colonia En azında Almeno Türme Dekadimento Bes Stoffa Bes Stoffa Emigrante Emigrante Falsife Filosofia Filosofia Curban Vittima Curban Vittima Milyar Milyardo Milyar Milyardo Silahlanma Armamento Silahlanma Armamento Perspektif Prospettiva Perspektif Perspektif Prospettiva Perkerede Subito Perkerede Subito Perkerede Subito Subito Sononda Alla fine Sononda Alla fine Sononda Alla fine Sononda Bilge Bilgi Interazione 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 Ağırlıklı Ağırlıklı Olarak Principalmente Ağırlıklı Olarak Principalmente Savaş Savaş War Savaş Savaş War Savaş War War Savaş War NÈ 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 PIRCHIERE DE SUBITO PIRCHIERE DE SUBITO SONONDA ALLA FINE SONONDA ALLA FINE BILGI INFORMAZIONE BILGI INFORMAZIONE NOKTA PUNTO NOKTA PUNTO ETKİLEŞİM INTERAZIONE ETKİLEŞİM INTERAZIONE ROPERTAJ COLLOQUIO ROPERTAJ COLLOQUIO AĞARLIKLI OLARAK PRINCIPALMENTE AĞARLIKLI OLARAK PRINCIPALMENTE SAVAJ GUERRA SAVAJ GUERRA GERLE NATIVO GERLE NATIVO NE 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 NER OBEDIRE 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 ITAATETMEK OBEDIRE ISHLETMEK OPERARE operare operazione operazione pietà dimostrare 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 rapidamente rapidamente asaltmak ridurre azaltmak ridurre asaltmak ridurre frigorifero frigorifero rifiuto rifiuto dinne è religioso dinne è religioso dinne è religioso itatetmek obbedire itatetmek obbedire işletmek operare operare operazione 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 pietà pietà dimostrare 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 hızla rapidamente hızla rapidamente asaltmak ridurre ridurre asaltmak ridurre pusdolab frigorifero pusdolab frigorifero rifiuto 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 dinne è religioso dinne è religioso gerektirir richiedere gerektirir richiedere gerektirir richiedere tepki risposta risposta tepki risposta risposta tepki risposta yeniden riutilizzo yeniden riutilizzo Riutilizzo. Vieni da. Riutilizzo. Ehm niet. Sicurezza. Ehm niet. Sicurezza. Ehm niet. Sicurezza. Sicurezza. Tot min het mech. Soddisfare. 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 Kedemle. Anziano. Kedemle. Anziano. Kedemle. Anziano. Kedemle. Anziano. Duy. Senso. Duyu. Senso. Duyu. Senso. Duyu. sensu. Servis. Servire. Servis. Servire. Servis. Servire. Kiskin. Acuto. Kiskin. Acuto. Kiskin. Acuto. Kiskin. Acuto. Kis. Giro turistico. Kis. Giro turistico. Kis. Giro turistico. Kis. Giro turistico. Gerectirish. Richiedere. Gerectirish. Richiedere. Tepki. Risposta. Tepki. Risposta. yeniden, riutilizzo, yeniden, riutilizzo, emniyet, sicurezza, emniyet, sicurezza, tatminetmek, soddisfare, tatminetmek, soddisfare, kıdemli, anziano, kıdemli, anziano, duyu, senso, duyu, senso, servis, servire, servis, servire, kıskin, acuto, kıskin, acuto, kese, giro turistico, kese, giro turistico, cikarmak, sottrarre, cikarmak, sottrarre, cikarmak, sottrarre, cikarmak, sottrarre, unarmek, suggerire, unarmek, suggerire, unarmek, suggerire, unarmek, Suggerire Dimna Riposati Dimna Riposati Dimna Riposati Riposati Verge Imposta Verge Imposta Verge Imposta Verge Imposta Göre Di Göre Di Göre Di Göre Di Tur Giro Tur Giro Tur Giro Tur Giro Pantolone I pantaloni Pantolone Pantolone Pirliki Unione Pirlik De Arli Prezioso De Arli Prezioso De Arli Prezioso De Arli Prezioso Decoro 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 Cicarmac Sottrarre Cicarmac Sottrarre Önermec Suggerire Önermec Suggerire Dinan Riposati Dinan Riposati Vergi Imposta Vergi Imposta Göre Di Göre Di Giro Giro Pantolon I pantaloni Pantolon I pantaloni Pirlic Unione Pirlic Unione Deerli Prezioso Prezioso Deerli Prezioso Ierindelg Decoro Ierindelg Decoro Gezegan Pianeta Gezegan Pianeta Gezegan Pianeta Gezegan Pianeta Organizzazione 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 nominare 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 competere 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 accusa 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 diplomato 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 fisica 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 kulübe cottage kulübe cottage kulübe cottage kulübe cottage servet ricchezza servet ricchezza servet ricchezza servet ricchezza tut tut totale tut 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 totale Organizzazione Atamak Nominare Atamak Nominare Yarışmak Competere Yarışmak Competere Kovuşturma Akusa Kovuşturma Akusa Mezun olmak Diplomato Mezun olmak Diplomato Fisic Fisica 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 Kulübe Cottage Kulübe Cottage Servet Ricchezza Servet Ricchezza Bütün Totale Bütün Totale Olmadan Senza Olmadan Senza Olmadan Senza Olmadan Senza Kabul Kabul Accettare Kabul Etmek Accettare Kabul Etmek Accettare Kabul Etmek Accettare Basharmat raggiungere Genclic Adolescenza Genclic Adolescenza Avantaggio Duymak Publicizzare Duymak Publicizzare Duymak Publicizzare Utvermek Consigliare Utvermek Consigliare Utvermek Utvermek Consigliare Chosumlemek Analizzare Chosumlemek Analizzare Chosumlemek Analizzare Chosumlemek Antico Olmadan Senza Olmadan Senza Kabuletmek Accettare Kabuletmek Accettare Basharmat Raggiungere Basharmat Raggiungere Tiriaki Dipendente Tiriaki Dipendente Genclic Adolescenza Genclic Adolescenza Avantaj Vantaggio Avantaj Vantaggio Duymak Publicizzare Duymak Publicizzare Utvermek Consigliare Utvermek Consigliare Chosumlemek Analizzare Analizzare Antik Antico Antik Antico Yapay Artificiale Yapay Artificiale Yapay Artificiale Yapay Artificiale Yardım Assistere Yardım Assistere Yardım Assistere Yardım Assistere Checkmek Attirare Checkmek Attirare Checkmek Attirare Checkmek Attirare. Terribile. Virage. Piegare. Virage. Piegare. Virage. Piegare. Virage. Piegare. Mirage. Beneficiare. Mirage. Beneficiare. Mirage. Beneficiare. Nefes almak. Respirare. Nefes almak. Respirare. nefes almak, respirare, nefes almak, respirare, yitenekli, capace, yitenekli, capace, yitenekli, capace, toplamak, raccogliere, toplamak, raccogliere, toplamak, raccogliere, toplamak, raccogliere, tijaret, commercio, tijaret, commercio, tijaret, commercio, yapay, artificiale, yapay, artificiale, yardım, assistere, yardım, assistere, çekmek, attirare, çekmek, attirare, corkunc, terribile, corkunc, terribile, viraj, piegare, viraj, piegare, neraj, beneficiare, neraj, beneficiare, nefes almak, respirare, nefes almak, respirare, nefes almak, respirare, yitenekli, capace, yitenekli, capace, raccogliere, toplamak, raccogliere, toplamak, raccogliere, tijaret, commercio, tijaret, commercio, Karşulaştirmak, confrontedekli, karşılay, stirmak, confrontare, karşılaştirmak, confrontare, Complicato Bilecci Componente Bilecci Componente Concentrarsi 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 Kavram Concetto Kavram Concetto Şart Condizione Şart Condizione Şart Condizione Şart Condizione Uymak Conformarsi Uymak Conformarsi Uymak Conformarsi Uymak Conformarsi Karşısına çıkmak Affrontare Karşısına çıkmak Affrontare Karşısına çıkmak Affrontare Karşısına çıkmak Affrontare Tebrik etmek Congratularsi con tebrik etmek tebrik etmek dann Practolarsi con Dannosmak consultare Danosmak Consultare Dannosmak Consultare Dannosmak Consultare Karşulaştırmak Confrontare. Karşulaştırmak. Confrontare. Karmaşık. Complicato. Karmaşık. Complicato. Bileşen. Componente. Bileşen. Componente. Ioğunlaşmak. Concentrarsi. Ioğunlaşmak. Concentrarsi. Kavram. Concetto. Kavram. Concetto. Şart. Kondizyone. Şart. Kondizyone. Uymak. Konformarsi. Uymak. Konformarsi. Karşısına çıkmak. Affrontare. Karşısına çıkmak. Affrontare. Tebrik etmek. Kongratularsi con. Tebrik etmek. Kongratularsi con. Danışmak. Consultare. Consultare. Danışmak. Danışmak. Consultare. Tamas. Contatto. Contatto. Tamas. Contatto. Tamas. Contatto. Özetlimek. Contatto. Ricapitolare. Özetlimek. Ricapitolare. Özetlimek. Ricapitolare. Özetlimek. Ricapitolare. Contatto. Conveniense. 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 Ispirli yapmak. Cooperare. Ispirli yapmak. Cooperare. Ispirli yapmak. Cooperare. Ispirli yapmak. Cooperazione Ispirli Cooperazione Ispirli Cooperazione Yara Zuck Creatura Yara Zuck Creatura Yara Zuck Creatura Yara Zuck Creatura Adli Penale Adli Penale Adli Penale Adli Penale Svaslama Colpetto Svaslama Colpetto Svaslama Colpetto Svaslama Colpetto Anastakm Affare Anastakm Affare Anastakm Affare Anastakm Affare Tamas Contatto Tamas Contatto Özetlemek Ricapitolare Özetlemek Ricapitolare Contrast Contrasto Contrast Contrasto Kolajlik Convenienza Kolajlik Convenienza Ispirli Yapmak Cooperare Ispirli Yapmak Cooperare Ispirli Cooperazione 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 Yaratık Creatura Yaratık Creatura Adli Adli Penale Adli Penale Svaslama Colpetto Svaslama Colpetto Anastakm Affare Annastakm Affare Borch Debito Borch Debito Decicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicici raccogliere süslemek decorare süslemek decorare tesli metmek consegnare consegnare tesli metmek consegnare tanımlamak descrivere tanımlamak descrivere tanımlamak descrivere tanımlamak descrivere pan di spagnolo tatl tartufo pan di spagnolo tatl tartufo pan di spagnolo tatl tartufo pan di spagnolo tatl comunismo comunism comunismo gilgit marea gilgit marea gilgit marea gilgit marea manzara spettacolo manzara spettacolo manzara spettacolo manzara spettacolo borch debito borch debito düşüş declino düşüş declino almak raccogliere almak raccogliere süslemek decorare süslemek decorare teslim etmek consegnare tanımlamak descrivere tanımlamak descrivere descrivere pan di spagnolo tatl tartufo pan di spagnolo tatl tartufo comunism comunismo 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 gilgit marea gilgit marea manzara spettacolo manzara spettacolo vas sermone vas sermone vas sermone vas allamet presagio allamet presagio allamet presagio allamet presagio allamet diametro diametro diametro, diametro, fissac, laccio, fissac, laccio, fissac, laccio, fissac, laccio. Megnoniet, soddisfazione, megnoniet, soddisfazione, megnoniet, soddisfazione, arasi, tenuta, arasi, tenuta, arasi, tenuta. Oratore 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 Oomo Oratore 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 Del oxe Oratore Oratore Fissac, laccio, fissac, laccio. Memnoniet Soddisfazione Memnoniet Soddisfazione Arasi Tenuta Arasi Tenuta Hatip Oratore Hatip Oratore Carenza Carenza Haiakrkli Disillusione Haiakrkli Disillusione Kararname Decreto Kararname Decreto Tehlike Rischio Tehlike Rischio Tehlike Rischio Tehlike Rischio Deseng Modello Deseng Modello Deseng Modello Deseng Modello Occhishkan Fluido Occhishkan Fluido Occhishkan Fluido Occhishkan Fluido Mürit Discepolo Mürit Discepolo Mürit Discepolo Mürit Discepolo Özdins Massima Özdins Massima Özdins Massima Özdins Massima Pinlarge Pinlarge Migliaia di Pinlarge Migliaia di Pinlarge Migliaia di Pinlarge Migliaia di Ogniazar Drammaturgo Ogniazar Drammaturgo Ogniazar Drammaturgo Ogniazar Drammaturgo Atexkes Tregua Atexkes Tregua Atexkes Tregua Atexkes Tregua Pubblicare Ispirazione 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 Triliche Rischio Triliche Rischio Desseg Modello Desseg Modello Occhischka Fluido Occhischka Fluido Mürit Discepolo Mürit Discepolo Özdeğinş Massima Özdeğinş Massima Binlerce Migliaia Binlerce Migliaia Oyunyazarı Dramaturgo Oyunyazarı Dramaturgo Ateşkes Tregua Ateşkes Tregua Yoyunma Pubblicare Yoyunma Pubblicare Ispirazione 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 Surtenme Attrito Attrito Surtenme Attrito Surtenme Attrito Surtenme Degestione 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 Sünderam Degestione Ayet. Versetto. Ayet. Versetto. Ayet. Versetto. Ayet. Versetto. Consiglio Gettone Gettone Valore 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 Vi Preventure Nutri Me Pausa. Sessis. Silenzioso. Sessis. Silenzioso. Sessis. Silenzioso. Dinsis. Pagano. Dinsis. Pagano. Dinsis. Pagano. Dinsis. Pagano. Surtunme. Attrito. Surtunme. Attrito. Sindirim. Digestione. Sindirim. Digestione. Ayet. Versetto. Ayet. Versetto. Avukat. Consiglio. Avukat. Consiglio. Getton. Gettone. Getton. Gettone. Der. Valore. Der. Valore. Gecige. Transizione. Gecige. Transizione. Draculat. Pausa. Draculat. Pausa. Sessis. Silenzioso. Sessis. Silenzioso. Dinsis. Pagano. Dinsis. Pagano. Chi c'è ozain? Personale. Chi c'è ozain? Personale. Chi c'è ozain? Personale. Conferans. Conferenza. Conferenza Erişim Accesso Erişim Accesso Erişim Erişim Accesso Erişim Accesso Eşlik etmek Accompagnare Eşlik etmek Accompagnare Eşlik etmek Eşlik etmek Accompagnare Kafir Eretico Kafir Eretico Kafir Eretico Kafir Eretico Orientation Orientamento Orientation Orientamento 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 Engel Ostacolo Engel Ostacolo Engel Ostacolo Engel Ostacolo Özür dilerimek Scusarsı Özür dilerimek Scusarsı Özür dilerimek Scusarsı Özür dilerimek Scusarsı Temis Appello. Temis. Appello. Temis. Appello. Temis. Appello. Genovar. Bruto. Genovar. Bruto. Genovar. Bruto. Chi sia özel? Personale. Conferenza. Conferenza. Erişim. Accesso. Erişim. Accesso. Eşlik etmek. Accompagnare. Eşlik etmek. Accompagnare. Kapır. Eretico. Orientation. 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 Orientamento. Engel. Ostacolo. Engel. Ostacolo. Özür dilemek. Scusarsi. Özür dilemek. Scusarsi. Temiz. Appello. Temiz. Appello. Genovar. Bruto. Genovar. Bruto. Chiereste. Legname. Chiereste. Legname. Chiereste. Legname. Chiereste. Legname. Maestà. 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 Báş-yáp. Capolavoro. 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 Statura. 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 Astronauta. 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 Imbic. Storta. Imbic. Storta. Imbic. Storta. Imbic. Storta. Politica. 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 Ildönüm. Anniversario. Ildönüm. Anniversario. Ildönüm. Anniversario. Ildönüm. Anniversario. Bakushaçısı. Punto di vista Tanıklık Testimonianza Tanıklık Testimonianza Tanıklık Testimonianza Tanıklık Testimonianza Kiereste Legname Kiereste Legname Mojeste Maestad Mojeste Maestad Baixe apıt Kapolavoro Baixe apıt Kapolavoro Boj Statura Boj Statura Astronauta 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 Imblic Storta Imblic Storta Politica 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 Yıldönümü Anniversario Yıldönümü Anniversario Bakış açısı Punto di vista Bakış açısı Punto di vista Tanıklık Testimonianza Tanıklık Testimonianza Sinak Porto Sinak Porto Sinak Porto Sinak предложi Soluzione Soluzione Melgyut A disposizione Melgyut A disposizione Melgyut A disposizione Melgyut Razza. Dormac. Razza. Garib. Scomodo. Garib. Scomodo. Garib. Scomodo. Barriere. Barriera. Barriere. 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 Barriera. Barriere. Barriera. Dormac. Comportarsi. Dormac. Comportarsi. Dormac. Comportarsi. Dormac. Comportarsi. Et. Carne. Et. carne araştırma ricerca destinazione porto soluzione soluzione a disposizione dormak razza razza garip scomodo garip scomodo barriar barriera barriar barriera davranmak comportarsi et carne et carne araştırma ricerca araştırma ricerca hede destinazione hede destinazione geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare sviluppare çalışkan diligente çalışkan diligente çalışkan diligente çalışkan diligente bölmek dividere bölmek dividere bölmek dividere bölmek dividere gore gore dovere gore dovere gore dovere dovere istekli desideroso istekli desideroso istekli desideroso istekli desideroso economic Economico. Agil durum. Emergenza. Agil durum. Emergenza. Agil durum. Emergenza. Agil durum. Emergenza. Kulammak. Impiegare. Kulammak. Impiegare. Kulammak. Impiegare. Etkin le shtirme. Abilitare. Etkin le shtirme. Abilitare. Etkin le shtirme. Abilitare. etkinleştirme abilitare teşvik etmek incoraggiare teşvik etmek incoraggiare teşvik etmek incoraggiare teşvik etmek incoraggiare geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare çalışkan diligente çalışkan diligente bölmek dividere bölmek dividere görev dovere görev dovere istekli desideroso istekli desideroso economik economico economik economico agil durum emergenza agil durum emergenza kullanmak kullanmak impiegare kullanmak impiegare etkinleştirme abilitare etkinleştirme abilitare teşvik etmek incoraggiare teşvik etmek incoraggiare düşman nemico düşman nemico düşman nemico düşman nemico çevre ambiente çevre ambiente çevre ambiente çevre ambiente silmek cancellare silmek cancellare silmek cancellare silmek Cancellare, sergi, mostra, sergi, mostra, sergi, mostra, aciclamac. Spiegare. Açıklamak. Spiegare. Açıklamak. Spiegare. Soyutukensh. Estinto. Soyutukensh. Estinto. Jezbetmek. Affascinare. Jezbetmek. Affascinare. Jezbetmek. Affascinare. Sexte. Feroce. Sexte. Feroce. Sarp. Feroce. Sarp. Feroce. Shaky Figura Shaky Figura Shaky Figura Shaky Figura Grip Influenza Grip Influenza Grip Influenza Grip Influenza Düşman Nemico Düşman Nemico Cervere Ambiente Cervere Ambiente Silmek Cancellare Silmek Cancellare Sergi Mostra Sergi Mostra Açıklamak Spiegare Açıklamak Spiegare Soyu tükenmiş Estinto Soyu tükenmiş Estinto Cezbetemek Affascinare Cezbetemek Affascinare Sart Feroce Sart Feroce Shake Figura Shake Figura Grip Influenza Grip Influenza Cut Piegare Cut Piegare Cut Piegare Cut Piegare Giamart Generoso Giamart Generoso Giamart Generoso Giamart Generoso O Gele Fretta O Gele Fretta O Gele Fretta O Gele Fretta Fretta Gia Hill Ignorante Gia Hill Ignorante Gia Hill Ignorante Immaginazione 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 Agil Immediato Agil Immediato Agil Immediato Dahi letmek Includere Dahi letmek Includere Dahi letmek Includere Dahi letmek Includere Artırmak Aumentare Artırmak Aumentare Artırmak Aumentare Artırmak Aumentare Unanılmaz Incredibile Unanılmaz Incredibile Unanılmaz Incredibile Unanılmaz Incredibile Bamsız indipendente, bamses, indipendente, bamses, indipendente, cut, piegare, cut, piegare, gemert, generoso, gemert, generoso, acele, fretta, acele, fretta, cahil, ignorante, cahil, ignorante, hayal gücü, immaginazione, hayal gücü, immaginazione, agil, immediato, agil, immediato, dahiletmek, includere, dahiletmek, includere, artırmak, aumentare, artırmak, aumentare, inanılmaz, incredibile, inanılmaz, incredibile, bamses, indipendente, bamses, indipendente, sanai, industria, sanai, industria, sanai, industria, bebek, infantile, bebek, infantile, bebek, bilgivermek, far sapere, bilgivermek, far sapere, talimat, istruzione, talimat, istruzione, talimat, istruzione, talimat, istruzione, hakaret, insulto, hakaret, insulto, hakaret, insulto, niyet etmek, avere intenzione, niyet etmek, avere intenzione, niyet etmek, avere intenzione, ingredients, interpretare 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 davetiye invito davetiye invito davetiye irritare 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 quartiere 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 komşuluk quartiere komşuluk quartiere sanayi industria sanayi industria bebek infantile bebek infantile bilgi vermek far sapere bilgi vermek far sapere talimat istruzione talimat istruzione hakaret insulto hakaret insulto niyet etmek avere intenzione niyet etmek avere intenzione yorumlamak interpretare yorumlamak interpretare davetiye invito davetiye invito ksdermak irritare ksdermak irritare komşuluk quartiere komşuluk quartiere zashma straripamento zashma straripamento zashma straripamento zashma straripamento arduza colpa arduza colpa amaç escopo amaç escopo amaç escopo amaç escopo insanlık humanità insanlık humanità insanlık humanità insanlık humanità kimya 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 chimica un'arme proposizione un'arme proposizione un'arme proposizione un'arme proposizione parfum profumo parfum parfum Profumo. Parfum. Profumo. Miniatura. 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 Ba. Legame. Ba. Legame. Ba. Legame. Ba. Legame. Ich teat. Providenza. Ich teat. Providenza. Ich teat. Providenza. Providenza. Zashma. Straripamento Zajma Straripamento Arruza Colpa Arruza Colpa Amaç Scopo Amaç Scopo Insanlık Humanità Insanlık Humanità Kimia Chimica Kimia Chimica Önerme Proposizione Önerme Proposizione Parfum Profumo Parfum Profumo Miniatur Miniatura Miniatur Miniatura Ba Legame Ba Legame Ihtiat Providenza Ihtiat Providenza Malhamet Compassione Malhamet Compassione Malhamet Malhamet Compassione Isdurab Angoscia Isdurab Angoscia Angoscia Isdurab Angoscia Isdurab Angoscia This is Servizio struttura tesis e servizio struttura tesis e servizio struttura tesis e servizio struttura igiene tesis e igiene tesis e igiene tesis e igiene complot cospirazione complot cospirazione uim conformità uim conformità uim conformità isim autorizzazione isim autorizzazione isim autorizzazione isim autorizzazione nede nile davuto nede nile davuto nede nile davuto nede nile davuto neslac professione neslac professione neslac professione tesis e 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 t Angoscia. Angoscia. Servizio, struttura. Servizio, struttura. Igiene. Igiene. Complot. Cospirazione. Complot. Cospirazione. Uim. Conformità. Uim. Conformità. Isim. Autorizzazione. Isim. Autorizzazione. Nedegnile. Devuto. Nedegnile. Devuto. Meslac. Professione. Meslac. Professione. Teclifetmek. Önermek. Proporre. Teclifetmek. Önermek. Proporre. Zarell. Dannoso. Zarell. Dannoso. Zarell. Dannoso. Menzi. Gamma. Menzi. Gamma. Menzi. Gamma. Menzi. Gamma. Tavsi etmek. E raccomandare. Tavsi etmek. E raccomandare. Tavsi etmek. E raccomandare. Calmak. Rimanere. Calmak. Rimanere. Calmak. RIMANERE RICORDARE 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 GARANTI GARANZIA GARANTI GARANZIA GARANTI GARANZIA GARANTI GARANZIA IDENTICO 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 IDENTIFICARE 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 GENISCHLETME ESPANDERE GENİŞLETMEK ESPANDERE GENİŞLETMEK ESPANDERE GENİŞLETMEK ESPANDERE YAŞAMAK HABITARE YAŞAMAK HABITARE YAŞAMAK HABITARE ZARAL DANNOSO ZARAL DANNOSO MENZİL GAMMA MENZİL GAMMA TAVSIĞE ETMEK RECOMANDARE TAVSIĞE ETMEK RECOMANDARE KALMAK RIMANERE HATIRNATMAK RICORDARE HATIRNATMAK RICORDARE RICORDARE GARANTI GARANZIA GARANTI GARANZIA ÖZDEŞ IDENTICO ÖZDEŞ IDENTICO BELIRLAMAK IDENTIFICARE BELIRLAMAK IDENTIFICARE GENİŞLETMEK ESPANDERE GENİŞLETMEK ESPANDERE YAŞAMAK ABITARE YAŞAMAK ABITARE YAMAK PYonse IL HAMVERMAK ISPIRARE IL HAMVERMAK ISPIRARE YAMHVERMAK ISPIRARE MICROP GERME MICROP GERME MICROP Germe. Microbe. Germe. Yercechimi. Gravità. Yercechimi. Gravità. Yercechimi. Gravità. Sciamandra. Galleggiante. Sciamandra. Galleggiante. Sciamandra. Galleggiante. Sciamandra. Galleggiante. Kadesh. Destino. Kadesh. Destino. Kadesh. Destino. Urna. Interesse. Urna. Interesse. Urna. Interesse. Urna. Interesse. Cademeli. Graduale. Cademeli. Graduale. Cademeli. Graduale. Azarlamak. Sgridare. Azarlamak. Sgridare. Azarlamak. Sgridare. Taklit etmek. Imitare TAKLIT ETMEK Imitare TAKLIT ETMEK Imitare TAKLIT ETMEK Imitare Sadık FEDELE Sadık FEDELE Sadık FEDELE Sadık Fedele Ispirare Ispirare Microp Germe Microp Germe Gravità Gravità Sciamandra Galleggiante Sciamandra Galleggiante Kader Destino Kader Destino Urna Interesse Urna Interesse Kademeli Graduale Kademeli Graduale Azarlamak Zgridare Azarlamak Zgridare Taklit etmek Imitare Taklit etmek Imitare Sadık Fedele Sadık Fedele Kianete Bulunmak Predire Kianete Bulunmak Predire Kianete Bulunmak Predire Kianete Bulunmak Predire Kuraklık Kuraklık Isidici Kuraklık Isidici Iti Kuraklık Isidici T VOLGA DICTATORE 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 DISTURBO DICTATORE DISTURBO CANCER CANCRO DICTATORE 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 CANCER CANCRO MEVZUAT LEGISLAZIONE MEVZUAT LEGISLAZIONE SIMMETRI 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 ESCHILIC ANTICHITA ESCHILIC ANTICHITA COVRILMES COVRILMES PIEGATO COVRILMES PIEGATO GIHRAS DISPOSITIVO GIRRAS DISPOSITIVO GIHRAS DISPOSITIVO GIHRAS DISPOSITIVO BULASHMA CONTAGIO Bulaşma Contagio Bulaşma Contagio Bulaşma Contagio Hiciv Satire Hiciv Satire Hiciv Satire Hiciv Satire Güvenlik Sicurezza Güvenlik Sicurezza Güvenlik Sicurezza Güvenlik Sicurezza Mantıklı Sensibile Mantıklı Sensibile Mantıklı Mantıklı sensibile Hassas sensibile Hassas sensibile Hassas sensibile Hassas sensibile boia tintura boia tintura boia tintura boia, tintura, abusivamente, abusivamente, gurullu, orgoglioso, gurullu, orgoglioso, gurullu, orgoglioso, gudullu, orgoglioso, gudullu, orgoglioso, dispositivo, cihaz, dispositivo, bulaşma, contagio, bulaşma, contagio, hiciv, satire, hiciv, satire, güvenlik, sicurezza, güvenlik, sicurezza, mantıklı, sensibile, mantıklı, sensibile, hassas, sensibile, hassas, sensibile, boia, tintura, boia, tintura, yasadışı, abusivamente, yasadışı, abusivamente, gurullu, orgoglioso, gurullu, orgoglioso, halkacık, publiko, halkacık, publiko, cerek, trimestre, cerek, trimestre, cerek, trimestre, cerek, trimestre, teok karet, teok karet, teok karet, teok karet, rimative,系, kimenir, ajicekme, soffrire circondare circondare terribile terapia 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 Trattare. Trattare. Zafer. Triunfo. Zafer. Triunfo. Zafer. Triunfo. Benzersiz. Unico. Benzersiz. Unico. Benzersiz. Unico. Benzersiz. Unico. Olmadıkça. Salvo ki. Olmadıkça. Salvo ki. Olmadıkça. Salvo ki. Olağan. Solito. Olağan. Solito. Olağan. Solito. Olağan. Solito. Hayati. Vitale. Hayati. Vitale. Hayati. Vitale. Hayati. Vitale. Refah. Benessere. Refah. Benessere. Refah. Benessere. Refah. Benessere. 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 ieri ferita ieri ferita ieri ferita ieri ferita ma d'è importa ma d'è importa ma d'è importa ma d'è importa ma d'è Importa. Zafer. Triunfo. Zafer. Triunfo. Benzersiz. Unico. Benzersiz. Unico. Olmadıkça. Salvo che. Olmadıkça. Salvo che. Olan. Solito. Olan. Solito. Hayati. Vitale. Hayati. Vitale. Refah. Benessere. Refah. Benessere. Topta. Venditalin grosso. Topta. Venditalin grosso. Yaygın. Molto diffuso. Yaygın. Molto diffuso. Yara. Ferita. Yara. Ferita. Madde. Importa. Madde. Importa. Annamına gelmek. Annamına gelmek. Significare. Annamına gelmek. Significare. Annamına gelmek. Significare. Annamına gelmek. Zip. Medicina. Zip. Medicina. Zip. Medicina. Zip. Medicina. Subai. Ufficiale. Subai. Ufficiale. Subai. Ufficiale. Subai. Ufficiale Görüş Opinione Görüş Opinione Görüş Opinione Görüş Opinione Kendi Proprio Kendi Proprio Kendi Proprio Kendi Proprio Ar Dolori Ar Dolori Ar Dolori Ar Dolori Dönem Periodo Dönem Periodo Dönem Periodo Dönem Periodo Giumle Condanna Frase Giumle Condanna Frase Giumle Condanna Frase Giumle Condanna Frase Cato Solino Cato Solino Cato Solino Cato Solino Böyle Böyle Così Böyle Così Böyle Così Böyle Così Annamına gelmek Significare Annamına gelmek Significare Tip Medicina Tip Medicina Subai Ufficiale Subai Ufficiale Görüş Opinione Görüş Opinione Kendi Proprio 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 Ar Dolore Ar Dolore Dönem Periodo Dönem Periodo Giumle Condanna Frase Giumle Condanna Frase Cato Solido Cato Solido Böylece Così Böylece Così Mirkac Parecchi Mirkac Parecchi Mirkac Parecchi Mirkac Parecchi Arac Veicolo Arac Veicolo Arac Veicolo Arac Veicolo Pai Condividere Pai Condividere Pai Condividere Pai Condividere Raff Mensola Raff Mensola Raff Mensola Raff Mensola Pop informação Poplar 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 Pop görec Poplar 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 POPOitters Ibadat. Kusto. Ibadat. Kusto. Ibadat. Kusto. Kajmak. Diapositiva. Kajmak. Diapositiva. Kajmak. Diapositiva. Kajmak. DIAPOSITIVA RISOLVERE DOLORANTE DOLORANTE SES SUONO SES SUONO SES SUONO SES SUONO MIRKAČ PARECCHI MIRKAČ PARECCHI ARAC VEICOLO ARAC VEICOLO PAI CONDIVIDERE PAI CONDIVIDERE RAF MENSOLA MENSOLA POPULAR POPULARE POPULAR POPULARE IBADAT IBADAT CULTO IBADAT CULTO CAIMAC DIAPOSITIVA CAIMAC DIAPOSITIVA CAIMAC RISOLVERE CAIMAC RISOLVERE BOAZ DOLORANTE BOAZ DOLORANTE SES SUONO SES SUONO CONUSHMAC PARLARE CONUSSMAK PARRLARE CONUSSMAC PARRLARE CONUSSMAK PARRLARE HARCAMAK TRASCORRERE HARCAMAK trascorrere harcamac trascorrere harcamac trascorrere c'nama censura c'nama censura c'nama censura ödenek indennita ödenek indennita ödenek indennita ödenek indennita campanya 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 Zanat. Mestiere. Zanat. Mestiere. Zanat. Mestiere. Zanat. Mestiere. Uyghulamak. Strumento. Uyghulamak. Strumento. Uyghulamak. Strumento. Uyghulamak. Strumento. Afet. Catastrofe. Afet. Catastrofe. Afet. Catastrofe. Casa. Incidente. Casa. Incidente. Casa. Incidente. Il c'è. Quartiere. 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 konuşmak parlare harjamak trascorrere harjamak trascorrere cunama censura cunama censura ödenak indennita ödenak indennita campagna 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 zanat mestiere zanat mestiere uygulamak strumento uygulamak strumento afet catastrofe afet catastrofe casa incidente casa incidente il c'è quartiere il c'è quartiere direzione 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 limite limite sinir limite sinir limite sinir limite limite ertelemek rinviare ertelemek rinviare ertelemek rinviare ertelemek rinviare abartmak esagerare abartmak esagerare abartmak esagerare abartmak esagerare donatmak equipaggiare donatmak equipaggiare donatmak equipaggiare donatmak equipaggiare süs ornamento ornamento süs ornamento süs ornamento süs ornamento fornire ilerlemek progredire ilerlemek progredire ilerlemek progredire ilerlemek progredire atılmak imbarcarsi atılmak imbarcarsi atılmak Imbarcarsi atılmak imbarcarsi güzelläsmek fiorire güzelläsmek fiorire güzelläsmek fiorire güzelläsmek fiorire Direzione Limite Rinviare Abartmak Esagerare Donatmak Equipaggiare Ornamento Döşemek Fornire Döşemek Fornire Ilerlemek Progredire Ilerlemek Progredire Atılmak Imbarcarsi Atılmak Imbarcarsi Güzelleşmek Fiorire Güzelleşmek Fiorire Mahrumetmek Privare Mahrumetmek Privare Mahrumetmek Privare Mahrumetmek Privare Türetmek Türetmek Derivare Türetmek Derivare Türetmek Derivare Rallegrarsi. Rallegrarsi. Nutrire. Chiedere informazioni. Chiedere informazioni. Yemin itmek. Giurare. Yemin itmek. Giurare. Yemin itmek. Yemin itmek. Giurare. Mugise. Meraviglia. Mugise. Meraviglia. Mugise. Meraviglia. Peculiarità. Yansutmak. Riflettere. Riflettere. Mahrumetmek. Privare. Mahrumetmek. Privare. Türetmek. Derivare. Türetmek. Derivare. Jumhuriyet. Repubblica. Jumhuriyet. Repubblica. Sevinmek. Rallegrarsi. Sevinmek. Rallegrarsi. Gütmek. Nutrire. Gütmek. Nutrire. Sormak. Chiedere informazioni. Sormak. Chiedere informazioni. Yemin etmek. Jurare. Yemin etmek. Jurare. Mucize. Meraviglia. Mucize. Meraviglia. Ocaiplik. Peculiarità. Ocaiplik. Peculiarità. Yansutmak. Riflettere. Yansutmak. Riflettere. Cikmak. Salire. Cikmak. Salire. Cikmak. Salire. Cikmak. Salire. Cikmak. Inmek. Inmek. Scendere. Scendere. Ama. Citare. Ama. Citare. Ama. Citare. Ama. Alente. Citazione. Citazione. Yaramak. Utilità Yaramak Utilità Yaramak Utilità Yaramak Utilità Vaaz vermek Predikare Vaaz vermek Predikare Vaaz vermek Predikare Vaaz vermek predicare andare in pensione condannare condannare övgü lode haketmek meritare çıkmak salire inmek scendere inmek scendere ama citare ama citare alıntı citazione alıntı citazione yaramak yaramak utilità yaramak utilità vaazvermek predicare vaazvermek predicare emek dolmak andare in pensione emek dolmak andare in pensione kınamak condannare kınamak condannare övgü lode övgü lode haketmek meritare meritare ilave aggiunta ilave corrispondere corrispondere karşılık corrispondere hatırlamak ricordarsi hatırlamak ricordarsi hatırlamak ricordarsi hatırlamak ricordarsi Sfruttare Sfruttare Çelişmek Contradire Çelişmek Contradire Çelişmek Contradire Çelişmek Contradire Yaklaşım Approche Yaklaşım Approche Yaklaşım Approche Yaklaşım Approche Soyutlamak Emancipare Soyutlamak Emancipare Soyutlamak Emancipare Soyutlamak Emancipare Sınıflandırmak Classificare Sınıflandırmak Classificare Sınıflandırmak Classificare Sınıflandırmak Classificare Sınıflandırmak appassire soldurmak appassire soldurmak appassire soldurmak appassire ilave aggiunta ilave aggiunta carcelık corrispondere carcelık corrispondere hatırlamak ricordarsi hatırlamak ricordarsi carıştırma agitare carıştırma agitare sömürmek sfruttare sömürmek sfruttare celişmek contraddire celişmek contraddire yaklaşım approccio yaklaşım approccio soyutlamak emancipare soyutlamak emancipare sınıflamak sınıflamak classificare sınıflamak classificare soldurmak appassire soldurmak appassire şaşk residents olabilir şaşkın koyiders ama JK commettere hareketli animare hareketli animare hareketli animare hayal kırıklığına uğrastmak deludere hayal kırıklığına uğrastmak deludere tecavüz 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 taba pan taba taba Pan Tava Pan Parasi yetmek Permeter si Parasi yetmek Permeter si Parasi yetmek Parasi yetmek Permeter si Çevirmek Tradur Çevirmek Tradur Çevirmek Tradur Çevirmek Tradur Büyülemek Incantare Büyülemek Incantare Büyülemek Incantare Büyülemek Incantare Şaşkın Stupire Şaşkın Stupire İşlemek Commettere İşlemek Commettere İddia Rikesta İddia Rikesta Hareketli Animare Hareketli Animare Hayal Kırıklığına Hayal Kırıklığına Uğratmak Deludere Hayal Kırıklığına Uğratmak Deludere Tecavüz Transgresione Tecavüz Transgresione Tava Pan Pan Parası Parası Yetmek Permettersi Parası Yetmek Permettersi Çevirmek Tradur Çevirmek Tradur Büyülemek Incantare Büyülemek Incantare Kötülük Malizia Kötülük Malizia Kötülük Malizia Kötülük Malizia Intihar Suicidio Intihar Suicidio Intihar Suicidio Intihar Suicidio Luzgar Vento Luzgar Vento Luzgar Vento Luzgar Vento Dea Dichiarazione Dea Dichiarazione Dea Dichiarazione Dea Dichiarazione Telescope Telescopio Gioshku Estasi Gioshku Estasi Gioshku Estasi Gioshku Estasi Maruzbrakma Estasi Maruzbrakma Estasi Maruzbrakma Estasi Maruzbrakma Estasi Penetrare Penetrare Rapsetmek Confinare Kishe Persona Kishe Persona Kishe Persona Kishe Persona Ketluk Malizia Ketluk Malizia Intihash Suicidio Intihash Suicidio Ruzgar Vento Ruzgar Vento Beyan Dichiarazione Beyan Dichiarazione Telescop Telescopio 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 Giosco Estasi Giosco Estasi Maruzbrakma Esporre Maruzbrakma Esporre Nufuzetmek Penetrare Nufuzetmek Penetrare Hapsetmek Confinare Hapsetmek Confinare Kishe Persona Kishe Persona Aikla Estratto Aikla Estratto Aikla Estratto Aikla Estratto Kishe Frencobollo Kishe Frencobollo Kishe Frencobollo Kishe Frencobollo Ima Etmek Implicare Ima Etmek Implicare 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 Maasar Tomba Maasar Tomba Maasar Tomba Mezar Tomba Hipotesi Zirve Vertice Zirve Vertice Zirve Vertice Belirtmek Indicare Belirtmek Indicare Belirtmek Indicare Belirtmek Indicare Güneer Sud Güneer Sud Güneer Sud Güneer Sud Delmek Forare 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 Aicla Aicla Estratto Aicla Estratto Cī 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 Frankobollo Ima etmek Implicare Implicare Mezar Tomba Mezar Tomba Hipotes Hipotesi Hipotesi Zirve Vertice Zirve Vertice Belirtmek Indicare Belirtmek Indicare Güne Sud Güne Sud Delmeg Forare Delmeg Forare Dehshet Terrore Dehshet Terrore Sık sık Spesso Sık sık Spesso Sık sık Spesso Sık sık Spesso Güne Stil la noia procedura procedura virtuale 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 visivo visuale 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 textil tessile textil tessile visuale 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 raggio vision raggio statistic statistica statistic statistica statistic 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 statistica isticral costante isticral costante isticral costante isticral costante sık sık spesso sık sık spesso ganz sık in diese la noia ganz sık in diese la noia in an credo image credo procedur procedura procedur procedura gerçek virtuale gerçek virtuale görsel visivo görsel visivo textil tessile textil tessile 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 rsion raggio rsion raggio statistic statistica statistica statistic statistica isticral costante isticlarle costante tasla bozza tasla bozza tasla bozza tasla bozza tasla bozza to kill me sputare to kill me sputare to kill me sputare angaria fatica angaria fatica angaria fatica passato getmish passato getmish passato getmish passato is viso is viso is viso impuls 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 alf codlamac sillabare reddet respingere reddet respingere reddet respingere reddet respingere much incontro maci incontro maci incontro maci incontro ui ingiular lanciare ui ingiular lanciare ui ingiular lanciare taslap bozza taslap bozza tukurmek sputare tukurmek sputare angaria fatica angaria fatica geçmiş passato yüz viso yüz viso nabız impulso nabız impulso harf harf kodlamak sillabare harf harf kodlamak sillabare reddet respingere reddet respingere maç incontro maç incontro oyuncular lanciare bozmak disturbare bozmak disturbare bozmak disturbare bozmak disturbare Assicurazione Pendenza Pendenza Qualche volta Churumek Languire Churumek Languire Churumek Languire Örneklemek Parsimonia Melankul Malinconia Melankul Malinkonia Melankul Malinkonia Melankul Malinkonia Hesaplamak Calcolare Hesaplamak Calcolare Hesaplamak Calcolare Korkaklık Vilta Korkaklık Vilta Korkaklık Vilta Korkaklık Vilta Bozmak Disturbare Bozmak Disturbare Sigorta Assicurazione Sigorta Assicurazione Elim Pendenza Elim Pendenza Ara sıra Ara sıra Qualche volta Ara sıra Qualche volta Churumek Languire Churumek Languire Örneklemek Illustrare Örneklemek Illustrare Tutumluluk Parsimonia Tutumluluk Parsimonia Melankul Malinkonia Melankul Malinkonia Hesaplamak Calcolare Hesaplamak Calcolare Korkaklık Vilta Korkaklık Vilta Güven Fiducia Güven Fiducia Güven Fiducia Güven Fiducia Utanci Vergogna Utanci Vergogna Utanci Vergogna Utanci Vergogna Lusomet Lyshmet Gorompere Lyshmet Corrompere Lyshmet Corrompere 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 Odam Proporzione Odam Proporzione Odam Proporzione OIHAC Suffraggio OIHAC Suffraggio OIHAC Suffraggio OIHAC Suffraggio Emtea Merce Emtea Merce Emtea Merce Emtea Merce Seulev Discorso Seulev Discorso Seulev Discorso Seulev Discorso Shukran Gratitudine Shukran Gratitudine Shukran Gratitudine Shukran Gratitudine Guna Peccato Guna Peccato Guna Peccato Guna Suspiti Merce Merce Ereditate Merce Sharon Yurda Fir particois Fiducia Fiducia Utanci Vergogna Utanci Vergogna Rüşvet Corrompere Rüşvet Corrompere Oran Proporzione Oran Proporzione Oihak Suffraggio Oihak Suffraggio MTA Merce MTA Merce Seulev Discorso Seulev Discorso Shukran Gratitudine Shukran Gratitudine Guna Peccato Peccato Guna Peccato Mras Eredità Mras Eredità Cauga Cauga Conflitto Cauga Conflitto Cauga Conflitto Conflitto donazione continente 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 engfasi samimiet sincerità samimiet sincerità samimiet sincerità samimiet sincerità dindarlık religiosità dindarlık religiosità dindarlık religiosità dindarlık religiosità faculte facoltà faculte facoltà faculte facoltà faculte facoltà SIDET VIOLENZA SIDET VIOLENZA APPETITO APPETITO CAPACITA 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 CONFLITTO CONFLITTO BASH DONAZIONE CONTINENTE CTA CONTINENTE VURGU ENGFASI VURGU ENGFASI SEMIMET SINCERITA SEMIMET SINCERITA DINDARLK RELIGIOSITA DINDARLK RELIGIOSITA FACOLTA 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 SIDET VIOLENZA SIDET VIOLENZA FACOLTA ICHTA APPETITO APPETITO CAPACITA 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 CONFLITTO OLA SSLIK PROSPETTIVA DAREZIAN ESTENSIONE DAREZIAN ESTENSIONE estensione fattore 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 topluluk comunitā topluluk comunitā topluluk comunitā topluluk comunitā öfke temperare öfke temperare öfke temperare öfke temperare una significato una significato una significato una significato izlindim impressione izlindim impressione izlindim impressione izlindim impressione gergumlik sforzo gergumlik sforzo gergumlik sforzo Analisi Pazienza Prospettiva Derece Estensione Fattore Comunità Comunità Temperare Öfke Temperare Önem Significato Önem Significato Impressione Impressione Gerginlik Sforzo Analisi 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 Emek Lavoro Emek Lavoro Emek Lavoro Emek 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 Passo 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 Emek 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 In Emek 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 Lavoro Basari Realizzazione Basari Realizzazione Yenedan yaratma Recreazione Yenedan yaratma Recreazione Genellame Generalizzazione Genellame Generalizzazione Ihlalitmek Violare Ihlalitmek Violare Uzun adımlarla yürümek Passo Uzun adımlarla yürümek Passo Suçlama Colpa Suçlama Colpa Kavramak Comprensione Kavramak Comprensione Yannamak Inciampare Yannamak Inciampare Montek Logica Montek Logica Belarat Yenamak Elanj Yenamak Yenamak Passatempo. Eilangia. Passatempo. Eilangia. Passatempo. Birleştirmec. Combinare. Birleştirmec. Combinare. Birleştirmec. Combinare. Ilghile. Riferirsi. Ilghile. Referirsi. Ilghile. Referirsi. Ilghile. Referirsi. Tutuklamak. Arresto. Tutuklamak. Arresto. Tutuklamak. Arresto. Tutuklamak. Arresto. Sumutlaştırmak. incorporare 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 minaccia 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 barometro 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 merito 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 camt prova camt prova camt prova camt prova bilaga eloquenza bilaga eloquenza elange passatempo elange passatempo birleştirmek combinare birleştirmek combinare ilghili riferirsi ilghili riferirsi tutuklamak arresto tutuklamak arresto sumutlaştırmak incorporare sumutlaştırmak incorporare teetit minaccia teetit minaccia barometre barometre barometro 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 TIRANNIÈ VOLUM TIRANNIÈ VOLUM TIRANNIÈ INNAT PERSISTERE INNAT PERSISTERE INNAT PERSISTERE INNAT PERSISTERE TI TREME TREMARE TI TREME TREMARE TI TREME TREMARE TI TREME TREMARE TEATRO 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 cutlmak assistere uonk sveglio uonk sveglio uonk sveglio uonk sveglio taze fresco taze fresco taze fresco taze fresco pepe golezzo pepe golezzo pepe golezzo pepe golezzo taze fresco taze fresco kelly jack futuro kelly jack futuro volum tirannia volum tirannia inat persistere inat persistere ti treme ti treme ti treme tremare teatro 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 cutlmak assistere assistere cutlmak assistere uonk sveglio uonk sveglio taze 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 paze tasa taze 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 Soylent. Peppe Golezzo. Soylent. Peppe Golezzo. Ezkilamek. Influenzare. Ezkilamek. Influenzare. Gelijek. Futuro. Gelijek. Futuro. Hedie. Regalo. Hedie. Regalo. Hedie. Regalo. Hedie. Regalo. Icinio. Essere buono per. Icinio. Essere buono per. Icinio. Essere buono per. Essere buono per. Oteş. Febbre. Teş. Fibre. Oteş. Febbre. Teşh. Febbre. Safslata. Felaça. Safsaða. Felaça. Safsaða. Felaça. Safsaða. Felaça. Astronomia Disperazione Nebbioso Nebbioso Bicchiere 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 Il diven Guanto Il diven Guanto Il diven Guanto Unutulma Oblio Unutulma Oblio Unutulma Oblio Unutulma Oblio Hediye Regalo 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 Astronomia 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 Unutulma Disperazione Unutulma Disperazione Bicchiere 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 Oblio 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 Cmen Erba Cmen Erba Cmen Erba Cmen Erba Zemin Terra Zemin Terra Zemin Terra Zemin Terra Alishkan Alishkan Abitudine Abitudine Alishkan Abitudine Olimet Olmak Acadere Olmak Acadere Olmak Acadere Sağlık Salute Sağlık Salute Sağlık Sağlık Salute Casco Fai dalle Utile Faydalı Utile Köprü Ponte Köprü Ponte Köprü Ponte Bucure Imaq Bruciare Imaq Bruciare Imaq Bruciare Bruciare Biologo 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 Biolog Biologo Biolog Biologo Čmen Erba Čmen Erba Zemin Terra Zemin Terra Alışkanlık Abitudine Abitudine Olmak A cadere Olmak A cadere Sağlık Salute Sağlık Salute Kask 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 Faydalı Utile Faydalı Utile Ponte Köprü Ponte Köprü Ponte Imaq Bruciare Imaq Bruciare Biolog Biologo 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 Pu係 Pulton Pulsante Sabretmek Az tenersi Sabretmek Az tenersi Sabretmek Az tenersi Sabretmek astenersi vebo peste vebo peste vebo peste vebo peste takvim calendario takvim calendario takvim calendario takvim calendario nakit contanti nakit contanti nakit contanti nakit contanti kimlik identità kimlik identità kimlik identità kimlik identità saldermak invadere saldermak invadere saldermak invadere saldermak invadere champion campione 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 di sussistenza, mali, finanza, mali, finanza, mali, finanza, mali, finanza, puton, pulsante, sabretmek, astenersi, beba, peste, takvim, calendario, takvim, calendario, nakit, contanti, nakit, contanti, kimlik, identità, kimlik, identità, saldermak, invadere, saldermak, invadere, champion, campione, champion, campione, geçim, mezzi di sussistenza, geçim, mezzi di sussistenza, mali, finanza, mali, finanza, mali, finanza, argo, gergo, argo, gergo, argo, gergo, vacum vuoto equi vuoto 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 ciao Epoca Epidemico Epidemico Salgan Epidemico Alay Ridicolo Alay Ridicolo Alay Ridicolo Alay Ridicolo Analogi Analogia Analogi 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 Analogia Analogi Analogia Ahlak Etika Ahlak Etika Ahlak Etika Ahlak Etika Chujukluk Infancia Chujukluk Infantia Chocukluk Infantia Chocukluk Infantia Anayasa Kostituzione Anayasa Kostituzione Anayasa Kostituzione Anayasa Kostituzione Yoksuluk Yoksuluk Poverta Yoksuluk Poverta Yoksuluk Poverta Argo Cergo Argo Cergo Vakum Vuoto Vakum Vuoto Ciao Epoca Ciao Epoca Saugen Epidemico Saugen Epidemico Alay Ridicolo Alay Ridicolo Analogi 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 Ahlak Etika Ahlak Etika Chocuk Chocuk Infantia Chocuk Infantia Anayasa Kostituzione Anayasa Kostituzione Yoksuluk Yoksuluk Poverta Yoksuluk Poverta Fenomen Fenomeno Fenomen Fenomeno Fenomen Fenomeno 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 Bacchette Bildirmek Dichiarare Bildirmek Dichiarare Bildirmek Dichiarare Bildirmek Dichiarare Onailamak Approvare Onailamak Approvare Onailamak Onailamak Approvare Uslashtirmak Riconciliare Uslashtirmak Riconciliare Uslashtirmak Reconciliare Uzlaştırmak Reconciliare Katkıda bulunmak Kontribuire Katkıda bulunmak Kontribuire Katkıda bulunmak Kontribuire Katkıda bulunmak Kontribuire Dağıtmak Distribuire Dağıtmak distribuire datmak distribuire datmak distribuire sondurmek spegnere sondurmek spegnere sondurmek spegnere sondurmek spegnere dialekt dialetto dialekt dialekt dialetto dialekt dialetto puluk aratro puluk aratro puluk puluk aratro fenomeno bacchette bildirmek dichiarare onailamak approvare riconciliare katkıda bulunmak contribuire dağıtmak distribuire söndürmek spegnere söndürmek spegnere dialekt dialetto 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 pulluk aratro pulluk aratro haysiyet dignità haysiyet dignità haysiyet dignità haysiyet dignità doktrin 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 Simptomo Disciplina Disciplina Eliasmas Manoscritto Eliasmas Manoscritto Eliasmas Manoscritto Eliasmas Manoscritto Sefalet Miseria Sefalet Miseria Sefalet Miseria Sefalet Miseria Fondazione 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 Fikir Concezione Fikir Concezione Fikir Concezione Fikir Sama Sama Saltanat Regno Saltanat Regno Saltanat Regno Saltanat Regno Haisiyet Dignità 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 Dottrina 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 Semplom Sintomo Semptomo Sintomo Disiplin Disciplina Disciplin Disciplina eliasması manoscritto eliasması manoscritto sefalet miseria sefalet miseria vacuf fondazione vacuf fondazione fikir concezione fikir concezione shahret fama shahret fama saltanat regno saltanat regno virum efficienza virum efficienza virum efficienza virum efficienza biologi biologia biologi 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 temizlemek pulire temizlemek pulire temizlemek pulire temizlemek pulire coach allenatore coach allenatore coach allenatore coach allenatore orta orta medio orta medio orta medio orta medio biologi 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 luci biologi OCEANO PASS PASSADGIO PASS PASSADGIO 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 PASSEGGIERI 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 passeggeri azienda efficienza efficienza biologia pulire allenatore allenatore orta medio bellek memoria oceano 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 pass passaggio pass passaggio passeggeri passeggeri azienda azienda concorso nierishma concorso nierishma concorso nierishma concorso devamed continua continua devamed continua contro controll controllo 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 divano canipe divano saimak contare saimak contare saimak contare saimak contare gesaret coraggio gesaret coraggio gesaret coraggio gesaret coraggio er curva er curva er curva er curva ciò deserto ciò deserto ciò deserto ciò deserto zornuk difficoltà zornuk difficoltà zornuk difficoltà elettronik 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 Nierishma Concorso Nierishma Concorso Devamet Continua Devamet Continua Controll Controllo Controll Controllo Canepe Divano Canepe Divano Saymak Contare Saymak Contare Cesaret Coraggio Cesaret Coraggio Ejr Curva Ejr Curva Chol Deserto Chol Deserto Zorlop Difficoltà Zorlop Difficoltà Electronic Elettronico Electronic Electronic Electronico Electronic Electronic Aspettarsi, Beklemec. Aspettarsi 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 Fabbrica Bistleme Alimentazione Bistleme Alimentazione Bistleme Alimentazione Bistleme Alimentazione Ucciush Volo Ucciush Volo Ucciush Volo Ucciush Volo Accus Flusso Accus Flusso Accus Flusso Accus Flusso Aptal Scemo Aptal Scemo Aptal Scemo Scemo Orma Foresta Orma Foresta Orma Foresta Orma Foresta Don Mack Don Mack Congelare Don Mack Congelare Don Mack Congelare Don Mack amicizia domani fumo domani fumo domani fumo domani fumo betlemek aspettarsi betlemek aspettarsi fabbrica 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 bisleme alimentazione bisleme alimentazione uccius volo uccius volo acrish flusso acrish flusso aptal scemo aptal scemo orma foresta orma foresta donmak congelare donmak congelare dostluk amicizia dostluk amicizia domani fumo domani fumo kazanç guadagno kazanç guadagno kazanç guadagno kazanç guadagno kazanç guadagno calere galleria calere galleria calere galleria capo cancello capo cancello capo cancello bussola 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 Deha. Genio. Deha. Genio. Hayalet. Fantasma. Hayalet. Fantasma. Hayalet. Fantasma. Fantasma. Bekci. Guardia. Bekci. Guardia. Bekci. Guardia. Bekci. Guardia. Yarım. Meta. Yarım. Meta. Yarım. Meta. Yarım. Meta. Salon. Sala. Salon. Sala. Salon. Sala. Yükseklik. Altezza. Yükseklik. Altezza. Yükseklik. Altezza. Kazanj. Guadagno. Kazanj. Guadagno. Galeri. Galeria. Galeri. Galeria. Cap. Cancello. Cap. Cancello. Pussola. Bussola. Pussola. Bussola. Deha. Genio. Deha. Genio. Hayalet. Fantasma. Fantasma. Hayalet. Fantasma. Bekçi. Guardia. Bekçi. Guardia. Yarım. Meta. Yarım. Meta. Salon. Sala. Salon. Sala. Yükseklik. Altezza. Yükseklik. Altezza. Korku. Orrore. Korku. Orrore. Korku. Orrore. Korku. Orrore. Genel olara. In generale. Genel olara. In generale. Genel olara. In generale. In generale. Davet et. Invitare. Davet et. Invitare. Davet et. Invitare Davet et Invitare Mücevher Joyello Mücevher Joyello Mücevher Joyello Mücevher Joyello Sabinç Gioia Sabinç Gioia Sabinç Gioia Sabinç Gioia Gibi görünmek Assomiglia Gibi görünmek Assomiglia Gibi görünmek Assomiglia Gibi görünmek Assomiglia Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Yönetmek Gestire Yönetmek Gestire Yönetmek Gestire Evlilik Matrimonio Evlilik Matrimonio Evlilik Matrimonio Evlilik Matrimonio Evlilik Evlilik Sposare Evlilik Sposare Evlilik Sposare Evlilik Sposare Korku Horrore Korku Horrore Genel olarak In generale In generale Davet et Invitare Davet et Invitare Davet et Invitare Invitare Assomik Assomiglia Assomiglia Gibi Görünmek Assomiglia Dergi Rivista Dergi Rivista rivista UNITMAC gestire UNITMAC gestire evlilic matrimonio evlilic matrimonio evlilmic sposare evlilmic sposare microscop microscopio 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 gece yaris mezzanotte gece yaris mezzanotte gece yaris mezzanotte gece yaris mezzanotte US os mente missione missione barış pace yüzde percento photograph foto placa piatto placa piatto placa piatto placa piatto veri dati veri dati veri dati veri mikroscop mikroscopio mikroscop mikroscopio gece yarısı mezzanotte gece yarısı mezzanotte os mente os mente mission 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 barış pace barış pace yüzde yüzde percento yüzde percento photograph foto foto photograph foto plastic plastica plastic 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 plastica placa piatto placa piatto Piatto, veri, dati, veri, dati, mümkün, possibile, mümkün, possibile, mümkün, possibile. Afish, manifesto, afish, manifesto, afish, manifesto, pudra, polvere, pudra, polvere, pudra, polvere, pudra. Polvere Preparare Hazırlama Preparare Hazırlama Preparare Bask Stampare Bask Stampare Bask Stampare Bask Stampare It Spingere It Spingere It Spingere It Spingere Ghimek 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 Indossare Ghimek Indossare Ghimek ricevere ricevere digitale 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 disco digitale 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 Pudra Hazırlama Bask Stampare İt Spingere İt Spingere Ghimek Indossare Ghimek Indossare Teslimolmak Ricevere Teslimolmak Ricevere Digital Digitale Digitale Cret Disco Cret Disco Kira Affitto Kira Affitto Kira Affitto Kira Affitto Dönüş Ritorno Dönüş Ritorno Dönüş Ritorno Dönüş Ritorno Romantik Romanza Romantik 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 Romanza Cget Ditto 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 Tutto Pesetmek Abbandonare Pesetmek Abbandonare Pesetmek Abbandonare Pesetmek Abbandonare Minnettar Grato Minnettar Grato Minnettar Grato Minnettar Grato Işile Serra Işile Serra Işile Serra Işile Serra Zarar Danno Zarar Danno Zarar Danno Zarar Danno Armonia armonia chocuk ragazzo chocuk ragazzo kira affitto dönüş ritorno romantik romanza tetto pesetmek abbandonare minnettar grato minnettar grato yeşile serra zarar danno dano armoni armonia armoni armonia chocuk ragazzo chocuk ragazzo kralik regno kralik regno kralik regno kralik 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 sezon stagione sezon stagione sezon stagione stagione tano definizione tano definizione tano definizione tano definizione kenar bordo kenar bordo kenar bordo kenar bordo ikinci ăng imł ikinci ikinci secondo ikinci secondo ikinci secondo aramak cercare aramak cercare aramak cercare Cercare. Selezionare. Hizmet. Servizio. Hizmet. Servizio. Hizmet. Servizio. Hizmet. Servizio. Kralg. Regno. Kralg. Regno. Ilmi. Scientifico. Ilmi. Scientifico. Diet. Dieta. Diet. Diet. Dieta. Sezon. Stagione. Sezon. Stagione. Tanım. Definizione. Tanım. Definizione. Kenar. Kenar. Bordo. Kenar. Bordo. İkinci. Secondo. İkinci. Secondo. Aramak. Cercare. Aramak. Cercare. Seçmek. Seçmek. Selezionare. Seçmek. Selezionare. Hizmet. Servizio. Hizmet. Servizio. Gümse. Gümse. Argento. Gümse. Gümse. Argento. Gümse. Argento. Prussus. Pyrussus Sabon sapone oscar soldato oscar soldato oscar soldato oscar soldato anima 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 osai spazio osai spazio osai spazio osai spazio osc velocità osc velocità osc velocità osc velocità baharatli speziato baharatli speziato baharatli speziato baharatli speziato stadio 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 stil stile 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 gümüş argento gümüş argento pürüzsüz lixo pürüzsüz lixo sabon sapone sabon sapone asker soldato asker soldato ruh anima ruh anima uzay spazio uzay spazio hz velocità hz velocità baharatli speziato baharatli speziato stadio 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 stil stile stile style stile baserli riuscito baserli riuscito baserli riuscito riuscito Simbolo Sistema Uykulu Assonnato Dire una bugia Dire una bugia Dire una bugia Biglietto Biglietto Dish Dente Canuccia Başarılı Riuscito Başarılı Riuscito Sembol Simbolo Sistem Sistema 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 Uykulu Assonnato Uykulu Assonnato Sistema Dora No Dora Dora Sorun Guayo Sorun Guayo Saman Cannuccia Saman Cannuccia Università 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 Uyanmak Svegliare Uyanmak Svegliare Uyanmak Svegliare Uyanmak Svegliare Düğün Noz Düğün Noz Düğün Noz Düğün Noz Geniş Largo Geniş Largo Geniş Largo Geniş Largo Actif Activo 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 Saldır Saldır Attacco Arka fon Sfondo Arka fon Sfondo Arka fon Sfondo Arka fon Sfondo Annullar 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 Dükmek Versare Dükmek Tamamlayся Sfondo Templar Sfak O Ay 고 O Se O Srar Svegliare Uyanmak, svegliare, due, nozze, due, nozze, geniş, largo, geniş, largo, aktif, attivo, aktif, attivo, saldır. Attacco, saldır, attacco, arkafon, sfondo, arkafon, sfondo, iptal etmek, annulla, iptal etmek, annulla, dökmek, versare, dökmek, versare. Tamamlayıns. Kompletare. Tamamlayıns. Kompletare. Yaratıcı. Kreativo. Yaratıcı. Kreativo. Kültürel. Kulturale. Kültürel. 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 Hazar. Danno. Hazar. Hazar. Danno. Hazar. Danno. Pericolo. Distruggere. Distruggere. Documento. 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 Effetto. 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 Elettricità. Elettricità. Adım. Passo. Adım. Passo. Adım. Passo. Adım. Passo. Karaltmak. Dissolbenza. Karartmak. Dissolbenza. Karartmak. Dissolbenza. Karartmak. Dissolbenza. Sallamak. Scuotere. Sallamak. Scuotere. Sallamak. Scuotere. KULTÜREL KULTÜRALE KULTÜREL KULTÜRALE HAZAR DANNO HAZAR DANNO TEHLİKE PERICOLO TEHLİKE PERICOLO YIKMA DISTRUGGERE YIKMA DISTRUGGERE BELGÈ DOCUMENTO BELGÈ DOCUMENTO EFFECT EFFETTO EFFECT EFFETTO ELECTRIC ELECTRICITÀ ELECTRIC ELECTRICITÀ ADM PASSO ADM PASSO KARATMAK DISSOLBENZA KARATMAK DISSOLBENZA SALLAMAK SCUOTERE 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 KULGU FINZIONE KULGU FINZIONE KULGU FINZIONE KULGU FINZIONE TUTUM ATTEGIAMENTO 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 Bosluk. Divario. Sap. Maniglia. Maniglia. Aroma. Ricerca. Aroma. Ricerca. Aroma. Ricerca. Vardia. Cambio. Vardia. Cambio. Vardia. Cambio. Iyilişmek. Guarire. Iyilişmek. Guarire. Iyilişmek. Guarire. Iyilişmek. Guarire. Kahraman. Eroi. Kahraman. Eroi. Kahraman. Eroi. Kahraman. Eroi. Itailat. Importare. Itailat. Importare. Itailat. Importare. Itailat. Importare. Önemsiz. Giunca. Önemsiz. Giunca. Önemsiz. Giunca. Önemsiz. Giunca. Kulgu. Finzione. Kulgu. Finzione. Tutum. Atteggiamento. Tutum. Atteggiamento. Boşluk. Divario. Boşluk. Divario. Sab. Maniglia. Sab. Maniglia. Arama. Ricerca. Arama. Ricerca. Vardia. Cambio. Vardia. Cambio. Iyilişmek. Guarire. Iyilişmek. Guarire. Kahraman. Eroe. Eroe. Kahraman. Eroe. Itailat. Importare. Itailat. Importare. Önemsiz. Giunca. Önemsiz. Giunca. Irmek. Eritmek. Fusione. Irmek. Eritmek. Fusione. Irmek. Eritmek. Fusione. Irmek. Eritmek. Fusione. Hareket. Movimento. Hareket. Movimento. Hareket. Movimento. Hareket. Movimento. Kapmak a Ferrari Atlamak Salta Atlamak Salta Atlamak Salta Atlamak Salta Cinsiet Genere Cinsiet Genere Cinsiet Genere Cinsiet Genere Hayatta calma Supravvivenza Hayatta calma Supravvivenza Hayatta calma Supravvivenza Hayatta kalma Supravvivenza Sembolize etmek Simboleggiare Sembolize etmek Simboleggiare Sembolize etmek Simboleggiare Simboleggiare Konu Problema Konu Problema Konu problema con problema avidità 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 rugga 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 eritmek fusione hareket movimento hareket movimento kapmak afferrare kapmak afferrare atlamak salta atlamak salta ginsiet genere cinsiyet genere hayatta kalma supravvivenza hayatta kalma supravvivenza sembolize etmek simboleggiare simboleggiare kon problema kon problema hrst avidità hrst avidità kršiklak rugga kršiklak rugga rugga rugga